Aile Famiglia Aile Famiglia Aile Famiglia Aile Famiglia Erkek Kardashian Fratello Erkek Kardashian Fratello Erkek Kardashian Fratello Erkek Kardashian Fratello Anne Madre Anne Madre Anne Madre Anne Madre Jacket Cappotto Jacket Cappotto Jacket Cappotto Jacket Cappotto Ciapka Cappello Ciapka Cappello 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 Bu canne Nonna Bu canne Bu canne Bu canne Bu kbaba Nonna Bu kbaba Nonna Bu kbaba Nonna Bu kbaba Nonna Ca Sangue Ca Sangue Ca Sangue Ca sangue egg casa egg casa egg casa egg casa chimica osso chimica osso chimica osso chimica osso aile famiglia aile famiglia erkek kardeş fratello erkek kardeş fratello anne madre anne madre jacket cappotto jacket cappotto sciapka cappello sciapka cappello bukan bukan nonna bukan nonna bukbaba nonno bukbaba nonno ca sangue ca sangue egg casa è casa chemica osso chemica osso bein cervello bein cervello bein cervello bein orecchio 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 culac orecchio culac orecchio dilsek gomita gomita dilsek gomita dilsek gomita dos occhio dos occhio dos occhio dos occhio is viso is viso is viso viso palmak dito palmak dito palmak dito palmak dito ayak izi orme ayak izi orme ayak izi orme ayak izi orme saci capelli saci capelli saci capelli saci capelli el mano el mano el mano el mano capa capo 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 Orecchio Dilsec Gomito Göz Occhio Göz Occhio Yus Viso Yus Viso Palmak Dito Palmak Dito Ayakiz Orma Ayakiz Orma Saç Capelli Saç Capelli El Mano El Mano Capa Capo Capa Capo Topuk Tacco Topuk Tacco Topuk Tacco . . Genocchio . . . . labro tudac labro tudac labro tudac labro cash muscolo cash muscolo cash muscolo cash muscolo ternac chiado ternac chiado ternac chiado ternac chiado boyun calla boyun calla boyun collo boyun collo burm naso burm naso burm naso burm naso caburga costola caburga costola caburga costola caburga spalla schelet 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 topuk tacco topuk tacco dis ginocchio dis ginocchio todok labbro todok labbro cash muscolo cash muscolo ternac chiado ternac chiado boion boion collo boion collo burm naso burm naso caburga costola caburga costola omus spalla omus spalla iskelet schelet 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 bus bus barma pollice bus parma pollice bus parma pollice parma Dito del piede. Dich lingua. Dich lingua. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Sorella. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Dich dente. Cranio. Cranio. Ballice. Ballice. Dito del piede. Ayac parmao. Dito del piede. Dich dente. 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 Elbise Vestito Gözlük Biceri Gözlük Biceri Gözlük Biceri Gözlük Biceri El çantası Bursette El çantası Bursette El çantası Bursette El çantası Bursette Colle Collana Colle Collana Colle Collana Colle Collana Halca Squillare Halca Squillare Halca Squillare Halca Squillare Gömlek Camicia Gömlek Camicia Gömlek Camicia Gömlek Camicia Short Pampaloncini Short Pampaloncini Short Pampaloncini Short Pampaloncini Etac Gömlek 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 Cora Calcini Cora Calcini Cora Calcini Cora Calcini Malone Malone Uniforme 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 Gözlük Bicchieri Gözlük Bicchieri Elçantisi Borsetta Elçantisi Borsetta Collie Collana Collie Collana Halca Squillare Halca Squillare Gömlek Camicia Gömlek Camicia Short Pampaloncini Short Pampaloncini Etac Gonna Etac Gonna Chorap Calcini Chorap Calcini Kazak Maglione Kazak Maglione Uniforme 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 Giusdan Portafoglio Giusdan Portafoglio Giusdan Portafoglio Portafoglio Yemek Odası Saladopranzo Yemek Odası Saladopranzo Yemek Odası Saladopranzo Yemek odası. Sala da pranzo. Gecelik. Camice da notte. Gecelik. Camice da notte. Gecelik. Camice da notte. Gecelik. Camice da notte. Citt. Recinto. Citt. Recinto. Citt. Recinto. Citt. Recinto. Otulmodus. Soggiorno. Otulmodus. Soggiorno. Otulmodus. Soggiorno. Soggiorno. Mendil. Fazzoletto. Mendil. Fazzoletto. Mendil. Fazzoletto. Mendil. Fazzoletto. Caldrum. Marciapiede. Caldrum. Marciapiede. Caldrum. Marciapiede. Caldrum. Finestra. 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 Penger. Finestra. Avlu. Cortile. Avlu. Cortile. Avlu. Cortile. Avlu. Cortile. Eldiven Guanti Eldiven Guanti Eldiven Guanti Eldiven Guanti Cüzdan Portafoglio Cüzdan Portafoglio Yemek odası Sala da pranzo Yemek odası Sala da pranzo Gecelik Camice da notte Gecelik Camice da notte Citt Recinto Citt Recinto Oturma odası Soggiorno Oturma odası Soggiorno Mendil Fazzoletto Mendil Fazzoletto Caldrum Marciapiede Caldrum Marciapiede Pengere Finestra Pengere Finestra Avlu Cortile Cortile Avlu Cortile Eldiven Guanti Eldiven Guanti Chomine Camino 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 cittadina appartamento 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 piazza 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 kitapce libreria kitapce libreria kitapce libreria kitapce libreria supermarket supermercato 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 pina costruzione pina costruzione pina costruzione pina costruzione forn forno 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 bacak gamba gamba bacak gamba gamba bacak chomine cammino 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 casaba cittadina casaba cittadina apartman appartamento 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 piazza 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 kitapce libreria kitapce libreria supermercato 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 pina costruzione pina costruzione forn forno forno bacak gamba gamba ayak bileği caviglia ayak bileği caviglia şeftali pesca şeftali pesca şeftali pesca şeftali pesca ayak piyedi ayak piyedi ayak piyedi ayak piyedi kiraz ciliegia kiraz ciliegia kiraz ciliegia kiraz ciliegia toilet cad karta karta higienica karta higienica karta higienica dolap kridenza dolap kridenza dolap kridenza dolap kridenza duch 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 dut d treball Vita Belle Vita Belle Vita Belle Vita Cupe Orecchini Cupe Orecchini Cupe Orecchini Cupe Orecchini Cupe Vasche da bagno Cupe Vasche da bagno Cupe Vasche da bagno Cupe Vasche da bagno Parde Tenda Parde Tenda Perde Tenda Perde Tenda Şeftal Pesca Şeftal Pesca Ayak Piedi Ayak Piedi Kiraz Ciliegia Kiraz Ciliegia Ciliegia Toilet Kağıdı Carta igienica Toilet Kağıdı Carta igienica Dolap Cridenza Dolap Cridenza Dusch, doccia, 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 bel, vita, bel, vita, cupe, orecchini, cupe, orecchini, cuvette, vasche da bagno, cuvette, vasche da bagno, perde, tenda, perde, tenda, bagno, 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 forchetta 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 camera da letto camera da letto camera da letto camera da letto baga camino baga camino baga camino baga camino cap porta cap porta cap porta cap porta garage box auto garage box auto box auto garage box auto box auto am'dahe CEO am'dahe CEO am'dahe CEO notfuck cucina notfuck cucina notfuck utfuck cucina posta kutusu cassetta postale posta kutusu cassetta postale press the computer cassetta postale cassetta postale Yonak. Guancia. Yonak. Guancia. Yonak. Guancia. Yonak. Guancia. Bagno. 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 C'etal. Forchetta. C'etal. Forchetta. Yatak odası. Camera da letto. Yatak odası. Camera da letto. Baca. Camino. Baca. Camino. Kapı. Porta. Kapı. Porta. Garaj. Box auto. Garaj. Box auto. Amca dayı. Zio. Amca dayı. Zio. Mutfak. Cucina. Mutfak. Cucina. Post. Posta kutusu. Posta kutusu. Cassetta postale. Posta kutusu. Cassetta postale. Yonak. Guancia. Yonak. Guancia. Cioş. Cieco. Cioş. cieco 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 sat orologio sat orologio sat orologio sat orologio piano pionoforte piano pionoforte piano pionoforte piano piano forte Ukraine Imagine Ukraine millones Ukraine immagine chilim tappeto chilim tappeto canipe divano canipe divano canipe divano canipe divano tavolo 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 tese sia tese sia tese sia tese sia cash sopracciglio cash sopracciglio cash sopracciglio cash sopracciglio pijama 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 cash cieco cash cieco saat orologio saat orologio pijama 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 resim immagine resim immagine kilim tappeto kilim tappeto kanepe divano kanepe divano tablo tavolo tavolo tese sia tese sia cash sopracciglio cash sopracciglio pijama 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 telefono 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 Cugino. Televisione. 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 Vaso. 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 Dovash. Parete. Dovash. Parete. Dovash. Parete. Dovash. Parete. M. Candela. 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 Sandalie. Sedia. Sandalie. Sedia. Sandalie. Sedia. Sandalie. Sedia. tengerè pentola clientele pentola pengerè pentola tengerè pentola indietro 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 bocca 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 telefono telefono cugino televisione vaso dobar parete dobar parete candela candela sandalie sedia tendere pentola tendere pentola indietro indietro os bocca os bocca calp cuore calp cuore calp cuore calp cuore cuore us cuore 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 Bastancini Fincani Tazza Bataniye Kuperta Bataniye Koperta Bataniye Koperta Bataniye Koperta Ebeve Genitori Ebeve Genitori Ebeve Genitori Ebeve Genitori Pantolo Pantaloni Pantolo Pantaloni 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 Bardac Bicchiere Bardac Bicchiere Bardac Bicchiere Bardac Bicchiere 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 Tovagliolo Pecete Tovagliolo Pecete Tovagliolo Kalp Cuore Kalp Cuore Ayakkabı Scarbe Ayakkabı Scarbe Çin Yemek Çubukları Bastancini Çin Yemek Çubukları Bastancini Fincan Tazza Fincan Tazza Battaniye Koperta Battaniye Koperta Ebeve Genitori Ebeve Genitori Pantolon Pantaloni Pantolon Pantaloni Bardak Bicchiere Bardak Bicchiere Bıçak Koltello Koltello Bıçak Koltello Peçete Tovagliolo Peçete Tovagliolo Kurdele Nastro Nastro Kurdele Nastro Kurdele Nastro Nastro Plaka Piyat Piyat Plaka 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 Piyat Plaka Piyat Plaka Piyat Piyat chemar cintura chemar cintura chemar cintura chemar cintura cionac ciotola cionac ciotola cionac ciotola cionac ciotola bollitore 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 salón sala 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 pus dolebo frigorifero pus dolebo frigorifero pus dolebo FRIGORIFERO LAVABO SCENCIE SCENCIE NASTRO PLACA PIATTO CUCCHIAIO CAMER CENTURA CAMER CENTURA CENAC CIOTOLA CENAC CIOTOLA SUISITIGSE BOLLITORE SALON SALA SALON SALA FRIGORIFERO FRIGORIFERO LAVABO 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 LAVELLO SHEMSIE OMBRELLO OMBRELLO SHEMSIE OMBRELLO E SHARP SHARBA E SHARP YATAK LETTO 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 TARAC PETTINE TARAC PETTINE TARAC PETTINE TARAC CRAVATTA CRAVAT CRAVAT CRAVATTA BABO PADRE BABO PADRE BABO PADRE BABO PADRE HOVLU ASCIUGAMANO HOVLU ASCIUGAMANO HOVLU ASCIUGAMANO HOVLU ASCIUGAMANO SHIFONIER CRIDENZA SHIFONIER CRIDENZA SHIFONIER CRIDENZA SHIFONIER CRIDENZA LAMBA LAMPADA LAMBA LAMPADA LAMBA LAMPADA LAMBA LAMPADA YASTIC CUSHINO YASTIC CUSHINO YASTIC CUSHINO YASTIC CUSHINO SHARP SHARBA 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 YATAK LETTO YATAK LETTO TAMAN SOFFITTO TAMAN SOFFITTO TARAK PETTINE TARAK PETTINE CRAVAT CRAVATTA CRAVAT CRAVAT CRAVATTA BABA PADRE BABA PADRE HAVLO ASCIUGA MANO HAVLO ASCIUGA MANO SHIFONIER CRIDENZA SHIFONIER CRIDENZA LAMBA LAMPADA LAMBA LAMPADA YASTIC CUSHINO YASTIC CUSHINO TOBACA FOGLIO TOBACA FOGLIO TOBACA FOGLIO TOBACA FOLIO OTEL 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 ROUGH MENSOLA ROUGH MENSOLA ROUGH MENSOLA ROUGH MENSOLA GUSH IL PETTO GUSH IL PETTO GUSH IL PETTO GUSH IL PETTO CABINE CONSIGLIO DEI MINISTRI CABINE CONSIGLIO DEI MINISTRI CABINE CONSIGLIO DEI MINISTRI CABINE CONSIGLIO DEI MINISTRI AIMA SPECCIO AIMA SPECCHIO AIMA SPECCHIO AIMA SPECCHIO Strada Ölçek Skala Ölçek Scala Ölçek Scala Ölçek Scala Zemin Parimento Zemin Parimento Zemin Parimento Zemin Parimento Ağın fronte tabacca foglio hotel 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 raff mensola raff mensola gus il tetto gus il tetto cabine consiglio dei ministri cabine consiglio dei ministri specchio specchio strada strada ölçek scala ölçek scala zemin pavimento zemin pavimento am fronte am fronte sabon sapone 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 spazzolino da denti spazzolino da denti spazzolino da denti mento mento cin mento cin mento caraggiar fegato caraggiar fegato caraggiar dentifricio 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 meve Frutta, meve, frutta, meve, frutta. Mi dè, stomaco, mi dè, stomaco. Mi dè, stomaco, bodrum cat, seminterrato, bodrum cat, seminterrato, elma, mela, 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 elma. Mela, elma, mela, cikmece, cassetto, cikmece, cassetto, cikmece, cassetto, sabun, sapone, sabun, sapone. Disfrutas, spezzolino da denti, disfrutas, spezzolino da denti, cin, mento, cin, mento. Caraggiar, fegato, caraggiar, fegato. Dismagino, dentifricio, dismagino. Dentifricio, meve, frutta. Meve, frutta, meve, stomaco, meve, stomaco. Bodrum cat, seminterrato, bodrum cat, seminterrato. Serrato, elma, mela, elma, mela. Cikmece, cassetto, cikmece, cassetto. Vücud, corpo. Vücud, corpo. Vücud, corpo. Vücud, corpo. Vücud, cikmece, cassetto, cikmece, cassetto, cikmece, cassetto. Uyluk, koşa. Akciğer, pulmone. Akciğer, pulmone. Akciğer, pulmone. Akciğer, pulmone. Çıtı, titto. Çıtı, titto. Çıtı, tetto. Çıtı, tetto. Koy, braccio. Koy, braccio. Koy, braccio. Koy, braccio. Limon, limone. Limon. Limon, limone. Limon, limone. Cilech. Fragola. Cilech. Fragola. Cilech. Fragola. Cilech. anguria vucut banana uyluk uyluk polmone tetto col braccio limone limone cilec fragola cilec fragola carpus anguria lahana cavolo lahana cavolo habuch carota habuch carota habuch carota habuch carota montar fungo montar fungo montar fungo montar fungo soa cipolla soa cipolla soa cipolla soa cipolla bisalle pisello patates patata patates patata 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 Patates, patata, gda, cibo, gda, cibo, gda, cibo. Ekmek, pane, kek, torta, kek, torta, kek, torta, kek. Torta, kek, karamella, kek, karamella, kek, karamella. Kek, karamella, kek, torta, kek, torta, kek, torta. Montar, fungo, montar, fungo. Soan, cipolla, soan. Cipolla, bisalie, pisello, pisalie, pisello. Patates, patata, patates, patata. Gıda, cibo, gıda, cibo, gıda, cibo. Ekmek, pane, ekmek, pane. Kek, torta, kek, torta. Kekar, karamella. Kekar, karamella. Pener, formaggio. Pener, formaggio. Thamuk, pollo. Thamuk, pollo. tavuk pollo yumurta uavo sùt latte sùt latte sùt latte sùt latte torta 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 sandwich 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 Biftec Bistecca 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 Su Acqua Su Acqua Su Acqua Su Acqua Fabrica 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 Itfaye Caserma dei pompieri Itfaye Caserma dei pompieri Itfaye caserma dei pompieri caserma dei pompieri ospedale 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 tavuk pollo tavuk pollo yumurta uovo uovo sud latte sud latte torta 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 sandwich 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 biftec bistecca biftec bistecca su acqua su acqua fabbrica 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 itfai caserma dei pompieri itfai caserma dei pompieri hassan ospedale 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 market mercato market mercato market mercato mercato Gesso Museo Ufficio Postale Ristorante Ristorante Sokak Metropolitana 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 Teatro Teatro Negozio di fiori Negozio di fiori Negozio di fiori Market Mercato Market Mercato Tebeshir Gesso Tebeshir Gesso Museo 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 Postane Ufficio Postale Postane Ufficio Postale Ristorante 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 Sokak Strada Sokak Strada Metro Metropolitana Metro Metropolitana Teatro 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 Erba Erba Cmen Erba Cmen Erba Tepe Collina Tepe Collina Tepe Collina Tepe Collina Oda Isola Oda Isola Oda Isola Oda Isola Gol Lagro Gol Lagro Gol Lagro Fenas Faro Fenas Faro Fenas Faro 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 Da Montagna Da Montagna Da Montagna Da Montagna Le Stagno GOLET arcobaleno arcobaleno denis mare denis mare denis mare cmen erba cmen erba tepe collina tepe collina ada isola ada isola gol lagro gol lagro fenar faro fenna faro da montagna da montagna meve barcese frutteto meve barcese frutteto gönet stagno gönet stagno gokusha gokusha arcobaleno gokusha arcobaleno denis mare denis mare gokusha cielo gokusha cielo gokusha cielo gokusha cielo Istazion Stazione Istazion Stazione Istazion Stazione Istazion Stazione Akrisch Ruscello Akrisch Ruscello Akrisch Ruscello Akrisch ruscello vad valle vad valle vad valle vad valle dalga onda dalga onda dalga onda dalga onda orma boschi orma boschi orma orma boschi okul scuola okul scuola okul scuola okul aereo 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 ballon pallon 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 Stazione Acris Ruscello Acris Ruscello Vade Valle Vade Valle Dalga Onda Dalga Onda Orma Boschi Orma Boschi Ocul Scuola Ocul Scuola Tashima Trasporto Tashima Trasporto Ucchak Aereo Ucchak Aereo Ballon Bellon Ballon Ballon Belloncino Chime Nave Chime Nave Chime Nave Chime Nave Defne, Vagia, Defne, Vagia, Defne, Vagia. Ponte, Ponte, Bulut, Nube, Bulut, Nube, Bulut. Nube, Liman, Porto, Liman, Porto, Tecne, Barca, Tecne, Barca. Otobüs, Autobus, Araba, Auto, Araba. Auto, Araba, Auto, Araba, Auto. Helicoptero. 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 Motociclet. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Gemi. Nave. Gemi. Nave. Defne. Baya. Defne. Baya. Köprü. Köprü. Ponte. Köprü. Ponte. Bulut. Nube. Bulut. Nube. Liman. Porto. Liman. Porto. Tekne. Barca. Tekne. Barca. Otobüs. Autobus. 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 Araba. Auto. Araba. Auto. Helicopter. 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 Helicoptero. Motociclet. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Paracadute. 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 paracadute uzay gemisi navicella spaziale uzay gemisi navicella spaziale uzay gemisi navicella spaziale meyve suyu succo meyve suyu succo denisalte sottomarino denisalte sottomarino denisalte sottomarino denisalte sottomarino treno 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 camion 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 tekerlekli sandali sedia rotelli tekerlekli sandali sedia rotelli paese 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 avaliman aeroporto avaliman aeroporto avaliman aeroporto avaliman aeroporto aeroporto plage spiaggia plage spiaggia plage plage spiaggia parachute paracadute parachute paracadute uzay gemisi navicella spaziale uzay gemisi navicella spaziale meyvesuyu succo meyvesuyu succo denizalte sottomarino denizalte sottomarino tren treno treno camion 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 tekerlekli sandalii sedia e rotelle tekerlekli sandalii sedia e rotelle ulche paese ulche paese havaliman aeroporto havaliman aeroporto plage spiaggia plage spiaggia mara grotta mara grotta mara grotta mara grotta uf u chuy nan u n u k en is u u u tu u Entrata Sporsalono Palestra Sporsalono Palestra Sporsalono Sporsalono Palestra Coutubane Biblioteca Coutubane Biblioteca Cütüphane Biblioteca Cütüphane Biblioteca Keraviz Sedano Keraviz Sedano Keraviz Sedano Keraviz Sedano Moussır Mais Moussır Mais Moussır Mais Moussır Mais Salatalık Cetriolo Salatalık Cetriolo Salatalık Cetriolo Salatalık Cetriolo Alan Campo Alan Campo Alan Campo Alan Campo Mourlu Lattuga Mourlu Lattuga Mourlu Lattuga Mourlu Lattuga Mourlu Uçurum Uçurum Scogliera Uçurum Scogliera Giriş Entrata Giriş Entrata Spor Spor Salon Palestra Spor Salon Palestra Cütübhane Biblioteca Cütübhane Biblioteca Keraviz Sedano Keraviz Sedano Moussır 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 Salatalık Cetriolo Cetriolo Salatalık Cetriolo Alan Alan Campo Alan Campo Mourlu Lattuga Mourlu Lattuga Kebac Succa Kebac Succa Kebac Succa Kebac Succa Domates Pomodoro Domates Pomodoro Domates Pomodoro Domates Pomodoro Zim Uva Zim Uva Zim Uva Kavun Melone Kavun Melone Kavun Melone Kavun Melone Portagal Arancha Pörtagal Pörtagal Arancha Pörtagal Arancha Pörtagal Arancha Pera Ananas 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 Pira Birra birra burro burro kahve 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 uzum uva uzum uva kahve melone cam melone portugal arancia portugal arancia armut pera pera tereya burro tereya burro kahve ca managers kahve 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 Mrs. Essentially に hamburger dondurma pizza pizza salata la minestra la minestra la minestra la minestra chai vino banca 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 chiesa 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 curabie biscotto curabie biscotto hamburger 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 Dondurma Gelato Pizza Salata Insalata Insalata Ciorba La minestra Ciorba La minestra Ciai Tè Ciai Tè Sharap Vino Sharap Vino Banca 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 Chilise Chiesa Chilise Chiesa Ezzane Farmacia Ezzane Farmacia Ezzane Farmacia Biukmasa Grande Magazzino Biukmasa Grande Magazzino Biukmasa Grande Magazzino Ofis Ufficio Aussie Ufficio Office Ufficio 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 «Otoparc» «Otoparc» «Posteggio» «Occolotobs» Scuolabus Aula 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 Tata Lavagna Tata Lavagna Tata Lavagna Tata Lavagna Kitab Libro Kitab Libro Kitab Libro Kitab Libro Harita Carta geografica Harita Carta geografica Harita Carta geografica Harita Carta geografica Chifkik Agriturismo Chifkik Agriturismo Chifkik Agriturismo Chifkik Agriturismo Ezzane Farmacia Ezzane Farmacia Biokmasa Grande magazzino Biokmasa Grande magazzino Office Ufficio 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 Otopark Posteggio Otopark Otopark Posteggio Okulotobüsü Skolabus Okulotobüsü Skolabus Sınıf Sınıf Aula Sınıf Aula Tata Lavagna Tata Lavagna Kitab Libro Kitab Libro Harita Harita Carta geografica Harita Carta geografica Chifkik Agriturismo Chifkik Agriturismo Orange Aluno Orange Aluno Orange Aluno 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 Insegnante Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Öğretmen Insegnante Derskitab Manuale Derskitab Manuale Derskitab Manuale Derskitab Manuale Tükkenmez sfera tükenmez sfera tükenmez sfera tükenmez sfera pastel boya pastello pastel boya pastello pastel boya pastello pastel boya pastello Sì, gomma per cancellare, sì, gomma per cancellare, sì, gomma per cancellare, sì, gomma per cancellare. Notessere, taccuino, notessere, taccuino, notessere, taccuino, boia, dipingere, boia, dipingere, boia. Dipingere, cat, carta, cat, carta, cat, carta, dolma cala, penna, dolma cala, penna, dolma cala, penna. Dolma cala, penna, öğrenci, alumno, öğrenci, alumno. Öğretmen, insegnante, ders kitabı, manuale. Tükenmez, sfera, pastel boya, pastello. Pastel boya, pastel boya, pastello. Silye, gomma per cancellare, silye, gomma per cancellare, notessere, taccuino, notessere, taccuino. Boya, dipingere, boya, dipingere, cat, carta, cat, carta. Dolma cala, penna. Dolma cala, penna. Penna. Kılam. Matita. Kılam. Matita. Kılam. Matita. Kılam. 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 oi orso oi orso oi orso oi orso deve cammello deve cammello deve cammello deve, cammello, temsa, coccodrillo, temsa, coccodrillo, temsa, coccodrillo, temsa, coccodrillo, geek, cerbo, geek, cerbo, geek, cerbo, geek, cerbo, fil, elefante, fil, elefante, fil, elefante, ticche, volpe, ticche, volpe, ticche, volpe, nehir, fiume, nehir, fiume, nehir, fiume, matita, matita, jetwell, righello, jetwell, righello, macas, forbici, macas, forbici, ai, orso, ai, orso, deve, cammello, deve, cammello, temsa, coccodrillo, temsa, coccodrillo, gheek, cerbo, gheek, cerbo, gheek, cerbo, fil, elefante, fil, elefante, ticche, volpe, ticche, volpe, nehir, fiume, nehir, fiume, girafa, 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 Swaggur Ippopotamo Swaggur Ippopotamo Swaggur Swaggur Ippopotamo Kangur Kanguro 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 canguro leopardo aslan leone aslan, leone, aslan, leone, aslan, leone, körtinkele, lucertola, körtinkele, lucertola, körtinkele, lucertola, caffetteria, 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 mylmon, scimmia, mylmon, scimmia, mylmon, scimmia, caimac, diapositiva, caimac, diapositiva, caimac, diapositiva, caimac, diapositiva, pinguin, pinguino, pinguin, pinguino, pinguino, zirafa, giraffa, zirafa, giraffa, swaigr, ipapotamo, swaigr, ipapotamo, kanguru, kanguro, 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 leopar, leopardo, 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 aslan, leone, aslan, leone, aslan, leone, körtinkele, lucertola, caffetteria, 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 mulmon, scimmia, mulmon, scimmia, caimac, diapositiva, caimac, diapositiva, penguen, Pinguino Pinguin Pinguino Gergida Rhinoceronte Gergida Rhinoceronte Gergida Rhinoceronte Gergida Rhinoceronte Yelan Serpente Yelan Serpente Yelan Serpente Yelan Serpente Kapla Tigre Kapla Tigre Kapla Tigre Kapla Tigre Ciftlik Azienda Agricola Ciftlik Azienda Agricola Ciftlik Azienda Agricola Ciftlik Azienda Agricola Tospa Tartaruga Tospa Tartaruga Tospa Tartaruga Tospa Tartaruga Kut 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 Lupo Kut Lupo Kut Lupo Boa Tauro Boa Boa Tauro Tauro Boa Tauro Ked Gatto Ked Gatto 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 Ked Gatto Inek Muka Inek Muka Inek Muka Inek Muka Co-pec Cane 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 Co-pec Cane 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 Gärgida Rinoceronte Gärgida Rinoceronte Serpente Kapla Tigre Cifkic Azienda agricola Tospa Tartaruga Tospa Tartaruga Kurt Lupo Kurt Lupo Boa Toro Boa Toro Kid Gatto Kid Gatto Inek Muka Inek Muka Köpek Kane Köpek Kane Eşek Eşek Asino Eşek Asino Eşek Asino Ördek Hanedra Ciftci Contadino Ciftci Contadino Ciftci Contadino Curbā Rana Curbā Rana Keçi Keçi Capre Keçi Capre Keçi Capre At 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 Cavallo At Cavallo At Cavallo Gettino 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 Avru Gettino Kedi Avru Gettino Fare Topo Fare Topo Topo Fare Topo leash et Maiale Donut Donut Maiale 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 Tausion Coniglio Tausion Cavallo Coniglio Tausion coniglio, esec, asino, esec, asino, ördek, hanedra, ördek, hanedra, ciftci, contadino, ciftci, contadino, kurbağa, rana, keçi, capra, at, kavallo, at, kavallo, kedi yavrusu, gattino, fare, topo, fare, topo, donus, maiale, donus, maiale, tavşan, coniglio, tavşan, coniglio, kolyun, pekora, kolyun, pekora, kolyun, pekora, turkye, tacchino, turkye, tacchino, turkye, tacchino, turkye, tacchino, horus, cazzo, horus, cazzo, horus, cazzo, horus, cazzo, pipistrello, mirusa, pipistrello, mirusa, pipistrello, mirusa, pipistrello, torio, korga, korbo, korga, korvo, corbo, kargo, kargo, kartal, aquila, katal, aquila, Kartal Aquila Kartal Aquila Baikunsh Gufo Baikunsh Gufo Baikunsh Gufo Baikunsh Gufo Papua Pappagallo Papua Peppagallo Papua Peppagallo Papua Peppagallo Salce Passero Salce Passero Salce Passero Salce Passero Cu Cigno Cu Cigno Cu Cigno Cu Cigno Pecora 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 Fe Pecora piecora Pecora Pecora Cor Pecora Aquila Quarta Aquila Baikunsh Gufo Baikunsh Gufo Papa Pappagallo Papa Pappagallo Salce Passero Salce Passero Cu Cigno Cu Cigno Yutmak Ingoiare Yutmak Ingoiare Yutmak Ingoiare Yutmak Ingoiare Ağaç kakan Picchio Ağaç kakan Picchio Ağaç kakan Picchio Ağaç kakan Picchio Sahin Falco Sahin Falco nido giuva nido giuva nido güvergil piccione güvergil piccione güvergil piccione güvergil piccione hasharat insetti hasharat insetti hasharat insetti hasharat insetti dondurju congelamento dondurju congelamento dondurju congelamento dondurju congelamento Carinca Formita Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Austospeji Cicala Austospeji Cicala Austospeji Austospeji Cicala Yutmak Ingoiare Yutmak Ingoiare Aatka Picchio Picchio Aatka Picchio Shahin Falco Shahin Falco Yuvah Nido Yuvah Nido Guvergil Piccione Guvergil Piccione Haşerat Haşerat Insetti Haşerat Insetti Dondurucu Congelamento Dondurucu Congelamento Karınca Karınca Formica Karınca Formica Kelebek Farfalla Kelebek Farfalla Austospeji Cicala Austospeji Cicala Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Solucan Lombrico Solucan Lombrico Solucan Lombrico Solucan Lombrico Snak Volare Snak Volare Snak Volare Sinec Volare Cekirge Cavalletta Cekirge Cavalletta Cekirge Cavalletta Cekirge Cavalletta Urböce i Cocinella Urböce i Cocinella Urböce i Cocinella Urböce i Cocinella Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Zanzara Pegammer Devese Mantide religiosa Pegammer Devese Mantide religiosa Pegammer Devese Mantide religiosa Pegammer Devese Mantide religiosa Saliangos Lumaca Saliangos Lumaca Saliangos Lumaca Saliangos Lumaca Örümcek annuali l'filma jack aranio l'ageno aranio l'anje merchan corallo merchan corallo merchan Corallo Mercan Corallo Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Solucan Lombrico Solucan Lombrico Sinec Volare Sinec Volare Cechirge Cavalletta Cechirge Cavalletta Urbögei Cocinella Urbögei Cocinella Sivrisnak Zanzara Sivrisnak Zanzara Pegamber Devese Mantide Religiosa Pegamber Devese Mantide Religiosa Salyangos Lumaca Salyangos Lumaca Örümcek Ragno Örümcek Ragno Mercan Corallo Mercan Corallo Denizanası Medusa Denizanası Medusa Denizanası Medusa Denizanası Medusa Mühür Fota Mühür Fota Mühür Fota Mühür Fota Deniziosnu Algamarina Deniziosnu Algamarina Deniziosnu Algamarina Deniziosnu Algamarina Köpekbalu Squalo Köpekbalu Squalo Kaplumba Tartaruga Balina Balena Zampak Gillo Zampak Gillo Zampak Gillo Zampak Ghillo Rosa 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 Lale Tulipano Lale Tulipano Lale Tulipano Lale Tulipano Menekse Viola Menekse Viola Menekse Viola Menekse Viola Deniz Deniz Anası Medusa Deniz Anası Medusa Mühür Foka Mühür Foka Deniz Deniz Yosnu Alga Marina Deniz Yosnu Alga Marina Köpekbalu Squalo Köpekbalu Squalo Kaplumbağa Tartaruga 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 Balina Balena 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 Zampak Gillo Zampak Gillo Gull Rosa Gull Rosa Lale Tulipano Lale Tulipano Menekse Viola Menekse Viola Uzay Spazio Uzay Spazio Uzay Spazio Uzay Spazio Yabange Alieno Yabange Alieno Yabange Alieno Yabange Alieno Astronaut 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 toprak jupiter jupiter mercurio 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 ai luna ai luna luna ai luna neptun neptuno neptuno neptun neptuno nettuno gluteon pilutone gluteon pilutone gluteon pilutone gluteon Plutone Uzzi Spazio Uzzi Spazio Yabangi Alieno Yabangi Alieno Astronaut Astronauta Astronaut Astronauta Quiruclidos Cometa Quiruclidos Cometa Toprak Terra Toprak Terra Jupiter Giove Jupiter Giove Mercur Mercurio Mercur Mercurio Ai Luna Ai Luna Neptun Nettuno Neptun Nettuno Pluton Pilutone Pluton Pilutone Rocket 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 Saturno Usai me qui? Space Shuttle Usai me qui? Space Shuttle Gunez Sole Gunez Sole Gunez Gunez Sole Venus Venere Venus Venere Venus Venere Venus Venere Hoa Tempo meteorologico Hoa Tempo meteorologico Hoa Tempo meteorologico Hoa Tempo meteorologico Bulutlo Nuvoloso Bulutlo Nuvoloso Bulutlo Nuvoloso Bulutlo Nuvoloso Sol Fred So Fred So Fred So Fred Guzzel Fred Guzzel Fred Guzzel Fred Guzzel Fred Red, Sysli, Nebbioso, Sysli, Nebbioso, Sysli, Nebbioso, Rocket, Razzo, Rocket, Razzo, Saturn, Saturno, Saturn, Saturno, Usai Mechie, Space Shuttle, Usai Mechie, Space Shuttle, Gunez, Sole, Venus, Venere, Venus, Venere, Hava, Tempo Meteorologico, Tempo Meteorologico, Bulutlo, Nuvoloso, Bulutlo, Nuvoloso, Sol, Freddo, Sol, Freddo, Gjüzell, Freddo, Gjüzell, Freddo, Sysli, Nebbioso, Sysli, Nebbioso, Sıçak, Caldo, Sıçak, Caldo, Sıçak, Caldo, Sıçak, Caldo Simsek Fulmine Simsek Fulmine Simsek Fulmine Fulmine Piovoso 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 Nevoso Piovoso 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 Furtinale Tempestoso Furtinale Tempestoso Furtinale Tempestoso Furtinale Tempestoso Güneşli Soleggiato Güneşli Soleggiato Güneşli Soleggiato Güneşli Soleggiato Ilık Hafif sıcak Caldo Ilık Hafif sıcak Caldo Ilık Hafif sıcak Caldo ruzgalli, ventoso ruzgalli, ventoso ojak gennaio ojak gennaio ojak gennaio shubat februario shubat februario shubat februario caldo shimshake fulmine fulmine yashle piovoso yashle piovoso kar yashle nevoso kar yashle nevoso furtinali tempestoso furtinali tempestoso güneşli soleggiato güneşli soleggiato ılık ılık hafif sıcak kaldo rüzgarli ventoso rüzgarli ventoso ojak gennaio ojak gennaio shubat februario mart mart marzo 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 aprile nissa aprile mai sai potrebbe mai sai potrebbe mai sai potrebbe mai sai potrebbe hazira giugno hazira junio hazira junio hazira junio temnus luia temnus luia temnus luia temnus luia augustus agusto austos agusto austos agusto austos agusto aile settembre aile settembre aile settembre aile settembre Ottobre novembre dicembre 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 marzo nissan aprile nissan aprile maisai potrebbe maisai potrebbe haziran giugno haziran giugno temnus luglio temnus luglio austos agosto austos agosto eil settembre eil settembre ecum ottobre ecum ottobre novembre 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 dicembre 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 giorno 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 hafta settimana hafta settimana hafta settimana hafta settimana pous spot pòsà domenica a posto domenica siege s feelings domenica mrtel ny eyes martedì cerciamba mercoledì cerciamba mercoledì persembe giovedì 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 giùmà venerdì giùmà venerdì giùmà venerdì giùmà venerdì giumartesi sabato giumartesi sabato giumartesi sabato primavera primavera mias estate mias estate giorno giorno settimana domenica domenica sale martedì sale martedì cerciamba mercoledì cerciamba mercoledì persembe giuvedì persembe giuvedì giuma venerdì giuma venerdì giumartesi sabato giumartesi sabato pahar primavera pahar primavera mias estate mias estate düşmek autunno düşmek autunno düşmek autunno düşmek autunno cish inverno cas oca cas oca cas oca cas oca fútbol calcio fútbol calcio fútbol calcio fútbol calcio bal balletto bal balletto bal balletto balle, balletto, basketball, pellacanestro, basketball, pellacanestro, basketball, pellacanestro, Boks. Boksi. Boks. Boksi. Boks. Boksi. Boks. Boksi. Bisiklet sürmek. Ciklismo. Bisiklet sürmek. Ciklismo. Balı tutma. Peska. Balı tutma. Peska. Balı tutma. Peska. Masa tenisi. Pinga ponge. Masa tenisi. Pinga ponge. Masa tenisi. Pinga ponge. Düşmek. Autunno. Düşmek. Autunno. Cush. Inverno. Cush. Inverno. Cush. Inverno. Caz. Oca. Caz. Oca. Football. Calcio. Football. Calcio. Balı. Balletto. Balı. Balletto. Basketball. Pallakanestro. Basketball. Pallakanestro. Boks. Boxe. Boxe. Boks. Boxe. Bisklet sürmek. Ciklismo. Bisklet sürmek. Ciklismo. Balı tutma. Pesca Balit tutma Pesca Masa tenisi Pinga ponga Masa tenisi Pinga ponga Yüzme Nuoto Yüzme Nuoto Yüzme Nuoto Yüzme Nuoto Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball Pallavolo Guresh Lotta Guresh Lotta Guresh Lotta Gureș Lotta Blok Blokare Blok Blokare Blok Blokare Blok Blokare Oyuncak bebek Bambola Oyuncak bebek Bambola Oyuncak bebek Bambola Oyuncak bebek Bambola Atlama ipi Saltare la corda Atlama ipi Saltare la corda Atlama ipi Saltare la corda Saltare la corda Uçurtma Aquilone Uçurtma Aquilone Uçurtma Aquilone Uçurtma Aquilone Balırs Ape Balırs Ape Balırs Ape Balırs Ape Cabucu Conchilia Cabucu Conchilia Cabucu Conchilia Cabucu Conchilia Yunus Yunus Delfino Yunus Delfino Yunus Delfino Delfino Yunus Delfino Voleybol Palavolo Güreş Lotta Güreş Lotta Blok Blokare Blok Blokare Oyuncak bebek Bambola Oyuncak bebek Bambola Atlama ipi Saltare la corda Atlama ipi Saltare la corda Uçurtma Aquilone Uçurtma Aquilone Balırsı Ape Balırsı Ape Kabuk Conchiglia Kabuk Conchiglia Yunus Delfino Yunus Delfino Kuru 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 Konduktor Cu Kuru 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 Bata batteria guitarra gitarra içken tromba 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 violino xylophone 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 Icchgen Triangolo Icchgen Triangolo Trompet Tromba Trompet Tromba Chimmon Violino Chimmon Violino Xilofono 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 Actore Attore Actrice Attrice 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 Sipiker Annunciatore Sipiker Annunciatore Sipiker Annunciatore Sipiker Annunciatore Mimar Architetto Mimar Architetto Mimar Architetto Mimar Architetto Sanatio Artista Sanatio Artista Sanatio Artista Sanatio Artista Panettiere Panettiere Barbas Barbiere Barbar Barbiere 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 Marangos Falegname Merangos Falegname Merangos Falegname Tupazzo di neve Tupazzo di neve Pupazzo di neve De Gigante De Gigante De Gigante De Gigante Bisteggi Compositore Bisteggi Compositore Bisteggi Compositore Bisteggi Compositore Piscirmek Cucinare Piscirmek Cucinare Piscirmek Cucinare Piscirmek Cucinare Sipicare Annunciatore Sipicare Annunciatore Mimar Architetto Mimar Architetto Sanat Artista Sanat Artista Fringi Fringi Panettiere Fringi Panettiere Barber Barbiere Barber Barbiere Marangos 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 Faregname Faregname Mimarangos Faregname Cardamodam Pupazzo di neve Cardamodam Pupazzo di neve De Gigante De Gigante Bisteg Compositore Bisteg Compositore Piscirme Cucinare Piscirme Cucinare Dans Ballerino Dans Ballerino Dans Ballerino Dans Ballerino Dish Doctor Dentista Dish Doctor Dentista Dish Doctor Dish Doctor Dentista Doctor Medico Ilg? Primo Ilg? Primo Ilg? Primo Ilg? Primo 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 Ilg? Primo Ilg? Ilg? terzo il quarto il quarto il quarto bescinge quinto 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 gallerino dentista dişdoktoru dentista doktor medico doktor medico ilk primo quinto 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 esploratore esploratore quinto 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 droghiere hakim giudice hakim giudice giudice avukat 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 mago musicista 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 hemşire infermiera hemşire hemşire Uh fotograf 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 FOTOGRAFCE FOTOGRAFO FOTOGRAFCE FOTOGRAFO MUHINDES INGENIERE MUHINDES INGENIERE KASHIF ESPLORATORE KASHIF ESPLORATORE IT FAILEG POMPIERE IT FAILEG POMPIERE BAKKAL DROGHIERE BAKKAL DROGHIERE HAKIM GIUDICE HAKIM GIUDICE AVOCAT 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 BIOG MAGO MAGO MUSICIAN MUSICISTA MUSICIAN MUSICISTA HIMSCHIRE INFERMIERA HIMSCHIRE INFERMIERA FOTOGRAFCE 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 PIONIST PIONIST PIONISTA PIONIST PIANIST PIONIST POLIST POLIS POLIZIOTTO POLIST POLIZIOTTO Poliziotto Postoge Postino Postoge Postino Postoge Postino Postoge Postino Professors Professore Professors Professore Professors professore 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 Oscar soldato Oscar soldato Oscar soldato accademician studioso accademician studioso accademician studioso accademician studioso biliminsano scienziato biliminsano scienziato biliminsano scienziato biliminsano scienziato secretari Secretario Sarto Pianista Poliziotto Posto Postino Professore Oscar Soldato Accademician Studioso Biliminsano Scienziato Secretario Secretario Sarto Cantante Cantante Terzi Sarto Sarto Chi mangia Violenista Chi mangia Violenista Chi mangia Chi mangia Violenista garson, cameriere, garson, cameriere, garson, cameriere, garson, cameriere, bayang garson, cameriera, bayang garson, cameriera, bayang garson, cameriera. BAYANG GARSON CAMERIERA ISCHTI LAVORATORE ISCHTI LAVORATORE ISCHTI LAVORATORE ISCHTI LAVORATORE SIA NERO SIA NERO SIA NERO SIA NERO MABI BLU MABI BLU MABI BLU BLU CAVERING MARRONE CAVERING MARRONE CAVERING MARRONE CAVERING MARRONE ALTEN ORO ALTEN ORO ALTEN ORO ALTEN ORO GRY GRIGIO GRY GRIGIO GRY GRIGIO GRY GRIGIO LASTEN EXCHE VERDEE VERDEE IESCHE VERDEE IESCHE EXCHE VERDEE VERDEE CHI MONGiman Violinista. Chi mangi? Violinista. Garçon. Cameriere. Garçon. Cameriere. Bayang garçon. Cameriera. Bayang garçon. Cameriera. İşçi. Lavoratore. İşçi. Lavoratore. Siah. Nero. Siah. Nero. Mabie. Blu. Mabie. Blu. Kahverengi. Marrone. Kahverengi. Marrone. Altın. Oro. Altın. Oro. Gri. Grigio. Gri. Grigio. Yeşil. Verdi. Yeşil. Verdi. Pembe. Rosa. Pembe. Rosa. Pembe. Rosa. Pembe. Rosa. Mord. Viola. Mord. Viola. Mord. Viola. Mord. Viola. Crems. Rosso. Crems. Rosso. Crems. Rosso. Crems. Rosso. Crems. Rosso. Bias. Bianca. Bias. Bianca. Beas. Bianca. Beas. Bianca. Beas. Bianca. Saru. Giallo. Saru. Giallo. Saru. Giallo. Saru. Giallo. Saru. Giallo. Saru. Giallo. cerchio con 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 Conna, cubo, cilindro. Cilindro Elmas Diamante Pembe Rosa Pembe Rosa Morf Viola Morf Viola Kırmızı Rosso Kırmızı Rosso Beyaz Bianca Beyaz Saru Giallo Saru Giallo Daire Cerchio Cone Cone Conna Cone Conna Cubo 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 Cilindro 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 Elmas Diamante Elmas Diamante Pentagone Pentago Pentago Pentagon Pentago Pentago Pentagono Piramide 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 Cure Sfera Cure Sfera Cure Sfera Cure Sfera Gius Retta Gius Retta Gius Retta Gius Retta Pan Punto Pan Punto Pan Pan Punto Pan Punto Oggi Angolo Oggi Angolo Oggi Oggi Angolo Marques Centro Marques Centro Marques Centro Marques Centro Altec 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 Dernic Profondita Dernic Profondita Dernic Profondita Geniz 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 Larghezza Geniz Larghezza Geniz Larghezza Centro Infogono Centro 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 Planta Monte Planta C sleep Chillo sfera sfera retta retta punto angolo angolo merkez centro yukseklik altezza yukseklik altezza dirnlik profondità dirnlik profondità genişlik larghezza genişlik larghezza centimetre centimetro centimetre centimetro centimetre centimetro Centimetro Metre Metro Metre Metro Metre Metro Metre Kilometre Kilometro Kilometre Kilometro Kilometre Kilometro Kilometre Kilometro Inci Pollice Inci Pollice Inci Inci Pollice Ayaklar Piedi Ayaklar Piedi Ayaklar Piedi Ayaklar Piedi Romange Romanziere Romange Romanziere Romange Romanziere Romange Romanziere Mil Milo Mil Milo Mil Miglio, onza, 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 onza. Pis, uno, pis, uno, pis, uno, icchie, due, icchie, due, icchie. Due, centimetro, centimetri, centimetro, centimetro, metre, metro, metro, kilometro, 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 inch. Pollice, inch, pollice, ayaklar, piedi, ayaklar, piedi, romangi, romanziere, romangi, romanziere, mil, miglio, mil, miglio, ons, oncia, ons, oncia, pir, uno, pir, uno, icchie, due, icchie, due, ucch, tre, ucch, tre, ucch, tre, ucch, tre, ucch, tre, dort, quattro, dort, quattro, dort, quattro, dort, quattro, dort, quattro, Bech, cinque, Bech, cinque, Bech, cinque, alt, sei, alt, sei, alt, sei, alt, sei, sekius, otto, sekius, otto, sekius, otto, dokus, nove, dokus, nove, dokus, nove, nove, on, dieci, on, dieci, on, dieci, on, dieci, yarım, meta, yarım, meta, yarım, yarım, meta, yarım, meta, cerek, trimestre, cerek, trimestre, cerek, trimestre, cerek, trimestre, bin, mile, bin, mile, bin, mile, uch, tre, uch, tre, dört, quattro, dört, quattro, dört, quattro, beş, cinque, beş, cinque, alt, sei, alt, sei, sekiz, otto, sekiz, otto, dokus, nove, dokus, nove, on, dieci, on, dieci, yarım, metà, metà, yarım, metà, cerek, trimestre, cerek, trimestre, cerek, trimestre, bin, mille, bin, mille, bin, mille, on, bin, dieci, mila, on, bin, dieci, mila, on, bin, dieci, mila, farmacista Zama Tempo Zama Tempo Zama Tempo Zama Tempo Gümş Argento Gümş Argento Gümş Argento Gümş Argento Izemek Orologio Izemek Orologio Izemek Orologio Izemek Orologio. Sanje. Minuto. Sanje. Minuto. Sanje. Minuto. Sabah. Mattina. Sabah. Mattina. Sabah. Mattina. Sabah. Mattina. Devlet başkanı. Presidente. Devlet başkanı. Presidente. Devlet başkanı. Presidente. Devlet başkanı. Presidente. Öğleden sonra. Pomeriggio. Öğleden sonra. Pomeriggio. Öğleden sonra. Pomeriggio. Öğleden sonra. Pomeriggio. Aksham. Sera. Aksham. Sera. Aksham. Sera. Aksham. Sera. Farmacista. Farmacista. Zaman. Tempo. Zaman. Tempo. Gümüş. Argento. Gümüş. Argento. İzlemek. Orologio. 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 Sanye. Minuto. Sanye. Minuto. Sabah. Mattina. Sabah. Mattina. Mattina. Devlet başkanı. Presidente. Devlet başkanı. Presidente. Öğleden sonra. Pomeriggio. Öğleden sonra. Pomeriggio. Aksham. Sera. Aksham. Sera. Gece. Notte. Gece. Notte. Gece. Notte. Ejderha. Drago. Ejderha. Drago. Ejtaha. Drago. Ejterha. Drago. Hayalet. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Hayalet. Fantasma. Mumya. Mumya. Mumia Tek boynuzlu at Unicorno Vampir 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 Emotione Duygu Emozione Duygu Emozione Corkmus Impaurito Corkmus Impaurito Kızgın Arrabbiato Kızgın Arrabbiato Kızgın Arrabbiato Kızgın Arrabbiato Gece Gece Notte Gece Notte Ejdarha Drago Ejdarha Drago Hayalet Hayalet Fantasma Hayalet Fantasma Mumya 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 Vampir Vampir Vampiro Vampiro Giad Strega Giad Strega Duygu Emozione Emozione Duygu Emozione Corkmus Impaurito Corkmus Impaurito Corkmus Impaurito Arrabbiato Kızgın Arrabbiato Neceli Allegro Neceli Allegro Neceli Allegro Neceli Allegro Memnun olmak Contentissimo Memnun olmak Contentissimo Memnun olmak Contentissimo Memnun olmak Contentissimo Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış deluso furioso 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 mutlo contento mutlo contento Mutlu Contento Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Dili Pazzo Dili Pazzo Dili Pazzo Dili Pazzo Gudullu Orgoglioso Gudullu Orgoglioso Gudullu Orgoglioso Gudullu Orgoglioso Yuzgun Triste Yuzgun Triste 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 Memnon Soddisfatto Memnon Soddisfatto Memnon Soddisfatto Memnon Neşeli Allegro Neşeli Allegro Allegro Memnun olmak Contentissimo Contentissimo Memnon Contentissimo Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış Deluso Öfkeli Furioso Öfkeli Furioso Mutlu Contento Mutlu Contento Yalnız Solitario Yalnız Solitario Deli Pazzo Deli Pazzo Gurlulu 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 Orgoglioso Yuzgun Triste Yuzgun Triste memnun soddisfatto memnun soddisfatto utangac timido utangac timido utangac timido utangac timido ho sorpreso sospetto sospetto endicele preoccupato endicele preoccupato endicele preoccupato endicele preoccupato mola o rompere mola o rompere mola o rompere mola o rompere telefon itmek chiamata telefon itmek chiamata telefon itmek chiamata trasportare taşimak transportare taşimak transportare taşimak trasportare yakalamak kapturare yakalamak kapturare yakalamak kapturare yakalamak kapturare alkush aplaudire alkush aplaudire alkush aplaudire alkush aplaudire utangac timido utangac timido çașor sorpres sorpres ş Enter проч şipeli sospetto şipeli sospetto endişele preoccupato endişele preoccupato mola o rompere o rompere chiamata trasportare catturare katturare kucaklamak abraccio kucaklamak abraccio alkış aplaudire alkış aplaudire tırmamış escalata tırmamış escalata tırmamış escalata tırmamış escalata yavaş ilerleme strişare yavaş ilerleme strişare yavaş ilerleme strişare yavaş ilerleme strişare vurmak kolpire vurmak kolpire vurmak kolpire vurmak kolpire ambar tenere ambar tenere ambar tenere ambar atlama saltare atlama saltare atlama saltare atlama saltare bak bak guarda bak guarda bak guarda guarda aramak cercare aramak cercare aramak cercare aramak cercare zafer vittoria zafer vittoria zafer vittoria zafer vittoria yuzmek notare yuzmek notare yuzmek notare yuzmek notare almak prendere almak prendere almak prendere almak prendere tırmırmış escalata tırmırmış escalata yavaş ilerleme strışare yavaş ilerleme strışare vurmak colpire vurmak colpire ambar tenere ambar tenere atlama saltare atlama saltare bak guarda bak guarda aramak cercare aramak cercare zafer vittoria zafer vittoria yüzmek notare yüzmek notare almak prendere almak prendere atmak gettare gettare atmak gettare atmak gettare atmak gettare kirli kirli sparco kirli sparco kirli sparco kirli sparco kapol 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 chiuso acik aperto acik aperto acik aperto acik yurumek camminare yurumek camminare yurumek camminare camminare yukama lavaggio yukama lavaggio yukama lavaggio yukama lavaggio zor Difficile. Thumbs pulito. Thumbs pulito. Oyun giocare. Oyun giocare. Oyun giocare. Atmak. Gettare. Dokunma. Toccare. Kirli. Sporco. Kirli. Sporco. Kapole. Chiuso. Kapole. Chiuso. Acik. Aperto. Acik. Aperto. Yürümek. Caminare. Yürümek. Caminare. Yıkama. Lavaggio. Zor. Difficile. Zor. Difficile. Tamiz. Pulito. Tamiz. Pulito. Oyun. Oyun. Giocare. Oyun. Giocare. Check. Tirare. Tirare. Check. Tirare. Check. Tirare. Check. It. Spingere. Spingere. It. Spingere. It. Koymak. mettere okumak leggere okumak leggere okumak leggere okumak leggere binmek giro binmek giro binmek giro binmek giro koshmak correre koshmak correre koshmak correre koshmak correre jalken vela jalken vela jalken vela vela cizik grassiare cizik grassiare cizik grassiare cizik grassiare görmek vedere görmek vedere görmek not vedere göstermek mostrars göstermek mostrdar göstermek mostrari göstermek gir Tirare It Spingere Koymak Mettere Okumak Leggere Okumak Leggere Binmek Giro Binmek Giro Koshmak Correre Koshmak Correre Yalken Vela Yalken Vela Cizik Graffiare Cizik Graffiare Görmek Vedere Görmek Vedere Göstermek Mostrare Göstermek Mostrare Sharkesöyle Cantare Sharkesöyle Cantare Cantare Sharkesöyle Cantare Sharkesöyle Cantare Oturmak Södersi Oturmak Södersi Oturmak Södersi Oturmak Södersi Uyuko Dormire Uyuko Dormire Uyuko Dormire Dormire Ani Schiocco Ani Schiocco Ani Schiocco Ani Schiocco Fissare Fissare Kırpmak Occhialino Kırpmak Occhialino Kırpmak Occhialino Kırpmak Occhialino Yazmak Skrivi Işık Lute Işık Lute Işık Lute Işık Lute Karanlık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Buyo Sessiz Silenzioso Sessiz Silenzioso Sessiz Silenzioso Sessiz Silenzioso Şarkı söyle Cantare Şarkı söyle Cantare Oturmak Sedersi Oturmak Sedersi Uyku Dormire Uyku Dormire Ani Schiocco Ani Schiocco Bakıyorum Fissare Bakıyorum Fissare Kırpmak Okyalino Kırpmak Okyalino Yazmak Skrivi Yazmak Skrivi Işık Lute Karanlık Buyo Karanlık Buyo Sessiz Silenzioso Sessiz Silenzioso Gürültünü Rumoroso Gürültünü Rumoroso Gürültünü Rumoroso Gürültünü Rumoroso Yeni Nuavo Yeni Nuavo Yeni Nuavo Yeni Nuavo Eschi, vecchio, eschi, vecchio, eschi, vecchio. Eschi, vecchio, eschi, vecchio, eschi, vecchio. Noioso, pahala, costoso, pahala, costoso, pahala, costoso. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Facile. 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 Asciutto. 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 Bagnato. Islap. Bagnato. Islap. Bagnato. Islap. Bagnato. Gürültine. Rumoroso. Gürültine. Rumoroso. Yeni. Yeni. Nuovo. Yeni. Nuovo. Eschi. Vecchio. Eschi. Vecchio. Kiskin. Acuto. Kiskin. Acuto. Donlok. Noioso. Donlok. Noioso. Pahale. Costoso. Pahale. Costoso. Oggius. A buon mercato. Oggius. A buon mercato. Colai. Facile. Colai. Facile. Cr. Asciutto. Cr. Asciutto. Slap. Bagnato. Slap. Bagnato. Tam. Pieno. Tam. Pieno. Tam. Pieno. Bosch. Vuoto. Bosch. Vuoto. Bosch. Bosch. Vuoto. Bosch. Veloce. Bosch. Veloce. Bosch. Lento. Bosch. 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 Arca. Presto. Arca. Presto. Arca. Presto. Presto. Get. In ritardo. Get. In ritardo. Get. In ritardo. Get. In ritardo. Guardati intorno. Guardati intorno. Guardati intorno. Gęcz. Giovane. Gęcz. Giovane. Gęcz. Giovane. Gęcz. Giovane. Gian. Vivo. Gian. Vivo. Gian. Vivo. Gian. Vivo. Öl. Morto. Öl. Morto. Öl. Morto. Öl. Morto. Tam. Pieno. Tam. Pieno. Boż. Vieluk. Boż. Vivo. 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 Lendo. Lento. Lento. Arche. Presto. Arche. Presto. Gec. In ritardo. Gec. In ritardo. Etrafabak. Guardati intorno. Etrafabak. Guardati intorno. Gec. Giovane. Genc. Giovane. Can. Vivo. Can. Vivo. Ölü. Morto. Ölü. Morto. Kuvvetli. Forte. Kuvvetli. Forte. Kuvvetli. Forte. Kuvvetli. Forte. Zengin. Ricco. Zengin. Ricco. Zengin. Ricco. Zengin. Ricco. Fokir. Povero. Fokir. Povero. Fokir. Povero. Zaiuf. Debole. Zaiuf. Debole. Zaiuf. debole addormentato uyanık sveglio Uyanık Zveglio Uyanık Zveglio Uyanık Zveglio Kocama Enorme Kocama Enorme Kocama Enorme Kocama Enorme Minik Minuskola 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 Cirkin Brutto Cirkin Brutta Cirkin Brutta Cirkin brutto büyük grande büyük grande büyük grande büyük grande forte forte zengin ricco zengin ricco fakir povero fakir povero zayıf debole zayıf debole uykuda addormentato uykuda addormentato uyanık sveglio uyanık sveglio kogyama enorme kogyama enorme minik minuscolo minuscolo minik minuscolo cirkin brutto cirkin brutto büyük grande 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 küçük picc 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 magro inge magro inge magro inge lungo uzun lungo kısa corto kısa corto kısa kalın di spessore kalın di spessore kalın di spessore kalın di spessore geniş largo geniş largo genis largo genis largo da stretto da stretto da stretto da stretto da stretto alto uzun boylu alto uzun boylu alto yüksek alto yüksek alto yüksek alto yüksek alto düşük basso düşük basso düşük basso düşük basso küçük piccolo küçük piccolo ince magro ince magro uzun lungo uzun lungo kısa corto kısa corto kalın dispessore kalın dispessore geniş largo genis largo largo dar stretto da stretto uzun boylu alto uzun boylu alto yüksek alto yüksek alto yüksek alto düşük basso düşük basso olith supers done supers done In profondità. Pesante. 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 Liscio. Cabo. Ruvido. Cabo. Ruvido. Cabo. Ruvido. Uzac. Lontano. Uzac Lontano Uzac Lontano Uzac Lontano Yakın Vicino Yakın Vicino Yakın Vicino Yakın Vicino Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Nasik Dolce Nasik Dolce Nasik Dolce Nasik Dolce Ripido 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 S Superficiale S Superficiale Derin In profondità Derin In profondità Ar Pesante Ar Pesante Pyrusus Liscio Pyrusus Liscio Caba Ruvido Caba Ruvido Usa Lontano Uzac Lontano Yakın Vicino Yakın Vicino Yumuşak Morbido Yumuşak Morbido Nasig Dolce Nasig Dolce Dolce Ripido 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 Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Patrizio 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 È religioso. Visda. Coscienza. Visda. Coscienza. Visda. Coscienza. Visda. Coscienza. Occhio. Intelletto. Occhio. Intelletto. Occhio. Intelletto. Cultus. Cultura. Cultus. Cultura. Cultus. Cultura. cultura mediniet civiltà mediniet civiltà mediniet civiltà mediniet civiltà pregiudizio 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 içgüdü istinto içgüdü istinto içgüdü istinto içgüdü istinto ayrıcalık privilegio ayrıcalık privilegio ayrıcalık privilegio ayrıcalık privilegio gelinak tradizione gelinak tradizione vatanseverlik patriotismo vatanseverlik patriotismo dini religioso dini religioso visdum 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 Civiltà Önyarg Pregiudizio Pregiudizio Istinti Istinti Ayrıcalık Privilegio Dörtü Impulso Dörtü Impulso Dörtü Impulso Dörtü Impulso Erdem Birtu Erdem Birtu Erdem Birtu Erdem Birtu Devrim Rivoluzione Devrim Rivoluzione Devrim Rivoluzione Devrim Rivoluzione Uyarıcı Stimolo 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 Uyarıcı Stimolo Uyarıcı Stimolo Hırs Hırs Ambizione Hırs Ambizione Ambizione Hırs Ambizione Kibir Kibir Vanita Kibir Vanita Kibir Vanita Imrem Imrem Invidia Imrem Invidia Imrem Gelozi Gelozi Kıskançlık Gelozi Yorgunluk Fatika Yorgunluk Fatika Yorgunluk Fatika Yorgunluk Fatika Tutku Passione Tutku Passione Tutku Passione Dörtü Impulso Dörtü Impulso Erda Virtu Erda Virtu Devrim Rivoluzione Devrim Rivoluzione Uyarıcı Stimolo Uyarıcı Stimolo Hırs Ambizione Hırs Ambizione Kibir Vanita Kibir Vanita Imrem Invidia Imrem Invidia Kıskançlık Gelosiyah Kıskançlık Gelosiyah Yorgunluk Fatika Yorgunluk Fatika Tutku Passione Tsutku Passione Kıtlık Kıtlık Kıristiyah Kıtlık Kıristiyah Kıtlık Kıristiyah Kıristiyah Saimak Kontare Saimak Kontare Saimak Kontare Saimak Kontare Yapmak Arrendere Yapmak Arrendere Yapmak Arrendere Yapmak rendere culat misafiri olmak origliare culat misafiri olmak origliare culat misafiri olmak origliare culat misafiri olmak origliare afet calamità afet calamità afet Calamità. Afed. Calamità. Bireysel. Individuale. Bireysel. Individuale. Bireysel. Individuale. Individuale. Evrm. Evoluzione. Evrm. Evoluzione. Evrm. Evoluzione. Evrm. Evoluzione. Ikiyüzlülük. Hipocrisia. Ikiyüzlülük. Hipocrisia. Ikiyüzlülük. Hipocrisia. Caractar. Personaggio. Caractar. Personaggio. Caractar. Personaggio. Caractar. Personaggio. Yonca. Metodo. Yonca. Metodo. Yonca. Metodo. Metodo. Kutlük. Caractar. Caractar. Kutluck. Caractar. Kutluck. Saymak. Contare. Contare. Saymak. Contare. Yapmak. Arrendere. Yapmak. Arrendere. Kulat misafiri. Origliare. Kulat misafiri olmak. Origliare. Afet. Kalamità. Afet. Kalamità. Bireysel. Bireysel. Individuale. Bireysel. Individuale. Evrim. Evoluzione. Evrim. Evoluzione. Ikiyüzlülük. Hipokrisia. Ikiyüzlülük. Hipokrisia. Karactar. Personaggio. Karactar. Personaggio. Yontem. Metodo. Yontem. Metodo. Psicoloji. Psicologia. Psicoloji. Psicologia. Psicoloji. Psicologia. Psicoloji. Psicologia. Ciovallelk. Cavalleria. Ciovallelk. Cavalleria. Ciovallelk. Cavalleria. Edebiat. Letteratura Edebiyat Letteratura Edebiyat Letteratura Edebiyat Letteratura Sorumluluk Responsabilità Sorumluluk Responsabilità Sorumluluk Responsabilità Sorumluluk Responsabilità Sistema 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 Meidono kuma Sfida Meidono kuma Sfida Meidono kuma Sfida Meidono kuma Sfida Monotonluk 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 Rezalet Disonore Rezalet Disonore Resalet Disonore Lux Lusso Lux Lusso Lux Lusso Lux Lusso Anachronism Anachronismo Anachronism Anachronismo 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 Psicologie Psicologia Psicologie Psicologia Chevalier Cavalleria Cavalleria Edebiat Letteratura Edebiyat Letteratura Sorumluluk Responsabilità Sorumluluk Responsabilità Sistem Sistema Sistem Sistema Meydan okuma Sfida Meydan okuma Sfida Monotonluk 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 Resalet Disonore Resalet Disonore Lux Lusso Lux Lusso Anachronism Anachronismo Anachronism Anachronismo Fiti Conquista Fiti Conquista Fiti Conquista Cushatma Assedio Cushatma Assedio Cushatma Assedio Cushatma Assedio Intuizione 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 Panico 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 Evran Universo Evran Universo Evran Universo Evran Universo Eleştir Critica Eleştir Critica Eleştir Critica Critica Etchi Influenza Etchi Influenza Etchi Influenza Etchi Influenza Direnç Resistenza Nature Resistenza Direnç Resistenza Direnç Resistenza Resistante Resistenza Coley Convenienza Succınt Disagio Succınt Disagio Fetich Conquista Fetich Conquista Cusatma Assedio Cusatma Assedio Intuizione Intuizione Panic Panico Panico Ebran Universo Ebran Universo Eleshtire Critica Eleshtire Critica Etche Influenza Etche Influenza Dirence Resistenza Dirence Resistenza Colailık Convenienza Colailık Convenienza Succınt Disagio Disagio Succınt Disagio Varoluş Esistenza Varoluş Esistenza Varoluş Esistenza Varoluş Esistenza Metanet Metanet Forza d'animo Metanet Forza d'animo Metanet Forza d'animo Metanet Forza d'animo compromesso, refa, prosperità, curva, sacrificio, curva, sacrificio, curva, sacrificio, curva, sacrificio, superstizione, di chislemek, sbirciare, di chislemek, sbirciare, di chislemek, sbirciare, di chislemek, sbirciare, simpatia, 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 asim, perseveranza, asim, perseveranza, peri severanza, asim, perseveranza, perseveranza iranme disgusto iranme disgusto iranme disgusto iranme disgusto varoluş esistenza varoluş esistenza metanet forza d'animo metanet forza d'animo taviz compromesso taviz compromesso refah prosperità refah prosperità kurban sacrificio kurban sacrificio batolenance superstizione batolenance superstizione dikizlemek sbirciare dikizlemek sbirciare simpatia simpatia azim perseveranza azim perseveranza iğrenme disgusto iğrenme disgusto teker monopolio teker monopolio teker monopolio teker monopolio turnar specie turnar specie turnar specie turnar specie neum umidità neum umidità neum umidità neum umidità adai candidato adai candidato adai candidato adai candidato çevre ambiente safety ambiente CEWRE ambiente ek Labor stat destino kadesh destino kadesh destino kadesh destino engel ostacolo engel ostacolo engel ostacolo engel ostacolo özellik proprietà özellik proprietà özellik proprietà özellik proprietà artırmak aumentare artırmak aumentare artırmak aumentare artırmak aumentare asaltmak diminuire asaltmak diminuire azaltmak diminuire azaltmak diminuire tekel monopolio monopolio tekel monopolio tullar specie tullar specie neem umidità neem umidità adai candidato candidato adai candidato çevre ambiente çevre ambiente cadar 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 destino engel ostacolo engel ostacolo özellik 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 proprietà proprietà artırmak aumentare aumentare artırmak aumentare azaltmak diminuire azaltmak diminuire nezaket cortesia nezaket cortesia nezaket cortesia nezaket cortesia te・уд te diri teedi te-ud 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 teoria orta medio orta medio orta medio orta medio fiske flip fiske flip fischke flip fischke flip bakrisch occhiata bakrisch occhiata bakrisch occhiata bakrisch occhiata kavramak comprensione kavramak comprensione kavramak comprensione kawramak comprensione var avere var avere var avere var avere exyclic difetto exyclic difetto exyclic difetto crisi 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 politica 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 Medio, orta, medio, fische, flip, fische, flip, bacche, occhiata, bacche, occhiata, capremac, comprensione, capremac, comprensione, var, avere, var, avere, exiclic, difetto, exiclic, difetto, crisi, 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 politica, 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 seghi, affetto, seghi, affetto, seghi, affetto, seghi, affetto saig omaggio saig omaggio saig omaggio saig omaggio düşmanlık ostilità düşmanlık ostilità düşmanlık ostilità düşmanlık ostilità hustran frustrazione hustran frustrazione hustran frustrazione hustran frustrazione kim odio kim odio kim odio kim odio amac scopo amac scopo amac scopo amac scopo fantes fantasia fantasi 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 fantse fantasia mi babe la lotta mi babe la Lotta Mujadele Lotta Mujadele Lotta Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Congre Convenzione Congre Convenzione Congre Convenzione Congre Convenzione Serg Affetto Serg Affetto Saig Omaggio Saig Omaggio Düşmanlık Ostilità Düşmanlık Ostilità Hüsran Frustrazione Hüsran Frustrazione Kim Odio Kim Odio Amac Scopo Amac Scopo Fantasi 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 Mujadele Lotta Mujadele Lotta Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Congre Convenzione Convenzione Congre Convenzione Armonia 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 Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Ascialama Disprezzo Yormiap Commento Yormiap Commento Yormiap. Comminto. Yormiap. Comminto. Hile. Trucco. Hile. Trucco. Hile. Trucco. Hile. Trucco. Gerginlik. Tensione. Gerginlik. Tensione. Gerginlik. Tensione. Gerginlik. Tensione. Ceyhenna. Inferno. Ceyhenna. Inferno. Ceyhenna. Inferno. Ruh. Anima. Anima. Ruh. Anima. Ruh. Anima. Ceyhenna. Inquinamento Cartone animato Cartone animato Film Film Armonia Ashalamak Disprezzo Yormyap Comminto Hille Trucco Gerginlik Tensione Gehenna Inferno Gehenna Inferno Ruh Hanima Ruh Hanima Chirillik Inquinamento Chirillik Inquinamento Caricatus Cartone animato Caricatus Cartone animato Film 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 Magera Avventura Magera Magera Avventura Magera Avventura Magera Avventura Musical Musical Musicale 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 Meccanismo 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 Profumo Profumo Corco Corrore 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 Degname Tema Degname Tema Degname Tema Cash Profitto Cash Profitto Cash Profitto Cash Profitto Funzione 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 genna rinascita osgurluc libertà osgurluc libertà osgurluc libertà osgurluc libertà magera avventura magera avventura musicale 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 meccanismo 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 cocco profumo cocco profumo corco orrore corco orrore dename tema dename tema cash profitto cash profitto funzione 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 genna rinascita genna rinascita osgurluc libertà dh genio dh genio dh genio dh genio dh genio meslek vocazione meslek vocazione meslek vocazione meslek vocazione sussuzluk sete sussuzluk sete sussuzluk sete bebeklik infanzia bebeklik infanzia bebeklik infanzia bebeklik infanzia bebeklik infanzia gennet paradiso gennet paradiso gennet paradiso gennet paradiso gemarkic generosità gemarkic generosità gemarkic generosità gemarkic Generosità Tecnologia Antlasma Trettato Avantaggio Economi Economi Genio Vocazione Meslek Vocazione Sosuzluk Sete Sosuzluk Sete Bebeklik Infanzia Bebeklik Infanzia Genet Paradiso Gennet Paradiso Gemertlik Generosità Gemertlik Generosità Tecnologia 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 Antlasma Trettato Antlasma Trettato Avantaggio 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 Vantaggio Economy Economia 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 Cesaret Coraggio Cesaret Coraggio Coraggio Cesaret Coraggio Soc Crimine Soc Crimine Soc Crimine Soc Per Conto Adna Per Conto Hazar Danno Hazar Danno Hazar Hazar Danno Peraja Grado Peraja Grado Peraja Grado Peraja Grado Chilgınlık Folia Chilgınlık Folia Chilgınlık Folia Hayatta kalmak Sopravvivere Hayatta kalmak Sopravvivere Hayatta kalmak Sopravvivere Hayatta kalmak Sopravvivere Sopravvivere Contrast Contrasto Contrast Contrasto contrasto durum circostanza durum circostanza durum circostanza durum circostanza qualità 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 gesaret coraggio gesaret coraggio suc crimine suc crimine adnă per conto adnă per conto hazar danno hazar danno derece grado derece grado çılgınlık folia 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 hayatta kalmak supravvivere hayatta kalmak supravvivere contrast contrasto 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 durum durum circostanza durum circostanza kalite qualită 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 sebegie sebeg cum acă Selezionare. Ine. Ancora. Ine. Ancora. Ine. Ancora. Taş. Pietra. Taş. Pietra. Taş. Pietra. Taş. Pietra. Diş. Dritto. Diş. Dritto. Diş. Dritto. Diş. Dritto. Opta. Stupido. Opta. Stupido. Aptal. Stupido. Aptal. Stupido. Kırık. Koda. Kırık. Koda. Kırık. Koda. Kırık. Koda. Damak zevki. Damak zevki. Gusto. Damak zevki. Gusto. Damak zevki. Gusto. Korkunç. Terrible. Korkunç. Korkunç. Terribile. Korkunç. Terribile. Terribile. Düşünmek. Pensare. Düşünmek. Pensare. Düşünmek. Pensare. Yetenek. Talento. Yetenek. Talento. Seçmek. Selezionare. Seçmek. Selezionare. Selezionare. Yene. Ancora. Yene. Ancora. Taş. Pietra. Taş. Pietra. Düş. Dritto. Düş. Dritto. Aptal. Stupido. Aptal. Stupido. Stupido. Kırık. Koda. Kırık. Koda. Damakzevki. Gusto. Damakzevki. Gusto. Korkunç. Terribile. Korkunç. Terribile. Düşünmek. Pensare. Düşünmek. Pensare. Boz. Boz. Gola. Gola. Boz. Boz. Gola. Boz. Arac. Strumento. Arac. Strumento. Arac. Strumento. Arac. Strumento. Kono. Argomento. Kono. Argomento. Kono. Argomento. Kono. Difficile Tradizionale Tradizionale Traffico Viaggio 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 Vacanza Vacanza Gola Boaz Gola Araci Strumento Argo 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 Sart Difficile Sart Difficile Tradizionale Tradizionale Trazionale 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 Dönüş. Turno. Tatil. Vacanza. Tatil. Vacanza. Görünüm. Vista. Görünüm. Vista. Siddetri. Violento. Siddetri. Violento. Siddetri. Violento. Siddetri. Violento. Sess. Voce. Sess. Voce. Sess. Voce. Voce. Istamek. Volere. Istamek. Volere. Istemek. Volere. Istemek. Volere. Atık. Rifiuto. Atık. Rifiuto. Atık. Rifiuto. Atık. Fine settimana. Sittimena. Hafta sonu. Fine settimana. Hafta sonu. Fine settimana. Tartmak. Pesare. Tartmak. pesare tartmak pesare tartmak pesare kazanmak vincere kazanmak vincere kazanmak vincere kazanmak vincere bilgelk sanjezza bilgelk sanjezza bilgelk sanjezza bilgelk sanjezza bilgelk sanjo bilgelk sanjo bilgelk sanjo bilgelk Saggio Dilec Desiderio Dilec Desiderio Dilec Desiderio Dilec Desiderio Sci-detri Violento Sci-detri Violento Sess Voci Sess Voci Istemek Volere Istemek Volere Attık Rifiuto Attık Rifiuto Haftasonu Fine settimana Haftasonu Fine settimana Tartmak Pesare Tartmak Pesare Kazanmak Vincere Kazanmak Vincere Bilgec Saggezza Bilgec Saggezza Bilgec Saggio Dilec Desiderio Dilec Desiderio Dilec Desiderio Yapabilmek Capace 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 Yapabilmek Capace Yapabilmek Capace Dilec Incidente Casa Incidente Casa Incidente Dolore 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 Eclamek Inserisci Eclamek Inserisci Eclamek Inserisci Eclamek Inserisci Yetişkin Adulto Yetişkin Adulto Yetişkin Adulto Yetişkin Adulto Ismermek Permettere Ismermek Permettere Ismermek Permettere Ismermek Permettere Ambulans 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 ambulanza ambulanza antenato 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 güzellik bellezza güzellik bellezza güzellik güzellik bellezza yanlış sbagliato yanlış sbagliato yapabilmek capace yapabilmek capace casa incidente casa incidente ar dolore ar dolore eklemek inserisci eklemek inserisci yetişkin adulto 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 iznvermek permettere iznvermek permettere ambulans ambulanza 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 ata antenato ata antenato güzellik трудo güzellik bellezza bellezza güzellik suirte manzo surritte manzo surritte manzo oji OJ Amaro Kainama Bullire Bollire Biografia Biografia Shise Bottiglia Bottiglia Cinti Limite Cinti Limite Cinti Limite Hakkında Di Sobra Yash Etat Yash Etat Yash Etat Yash Etat Unge Fa Unge Fa Unge Fa Unge Fa A Suriti Manzo Suriti Manzo OJ Amaro OJ Amaro Kainama Bollire Kainama Bollire Biografi Biografia Biografi Biografia Shise Bottiglia Shise Bottiglia Cinti Cinti Limite Cinti Limite Hakkında Di Hakkında Di Yukarıda çek Supra Yukarıda çek Supra Yaş Etat Yaş Etat Önce Fa Önce Fa Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Anlaşmak Essere D'accordo Temazo Modestia Temazo Modestia Temazo Modestia Temazo Modestia Önne Avanti Önne Avanti Önne Avanti Önne Avanti Nardese Quasi Nardese Quasi Nardese Quasi Nardese Quasi Bohingya Ilungo Bohingya Ilungo Bohingya Ilungo Bohingya Ilungo Zaten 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 Nardese Zaten Nardese Nardese Zaten C charte Thir Et sana arte sana arte di lei m e le mosinare di lei m e le mosinare di lei m e le mosinare di lei m e credere inanmak credere inanmak credere altında süttu altında süttu altında süttu altında süttu annaismak essere d'accordo annaismak essere d'accordo temazo modestia temazo modestia anna avanti anna avanti nardese quasi nardese quasi bohingya lungo bohingya lungo zaten Già Zaten Già Sanat Arte Sanat Arte Dilenmek Elemosinare Dilenmek Elemosinare Inanmak Credere Inanmak Credere Altında Sotto Altında Sotto Fatura Conto Fatura Conto Fatura Conto Fatura Conto Darbe Sofio Darbe Sofio Darbe Sofio Darbe Sofio Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Tavola Tapınma Adorazion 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 Tavunma Adorazion Tavunma Adorazion noioso prendere un prestito prendere un prestito parte inferiore inşa etmek costruire meskul meskul occupato meskul occupato basken capitale basken capitale basken capitale fatura conto darbe soffio soffio yazı tahtası tavola yazı tahtası tavola tapınma adorazione tapınma adorazione sıkıcı noyoso sıkıcı noyoso ödünç olmak prendere un prestito ödünç olmak prendere un prestito alt parte inferiore alt parte inferiore inşa etmek inşa etmek inşa etmek costruire meskul occupato meskul basken basken capitale basken capitale bakım cura bakım cura bakım cura bakım cura miktar miktar quantità miktar quantità miktar quantità miktar ciale castello ciale castello ciale castello ciale castello sadaka carità sadaka carità sadaka carità sadaka carità efsane leggenda efsane leggenda efsane leggenda efsane leggenda kadash destino kadash destino kadash destino kadash destino komedi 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 Barriera Gravità Yuzio Secolo Yuzio Secolo Yuzio Secolo Yuzio Secolo Bakım Cura Bakım Cura Miktar Quantità Miktar Quantità Kale Castello Kale Castello Sadaka Carità Sadaka Carità Efsane Legenda Efsane Leggenda Kadar Destino Kadar Destino Comedi Commedia Comedi Commedia Barriera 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 Yerce Kimi Gravità Yerce Kimi Gravità Yuzio Secolo Yuzio Secolo Mugise Miracolo Mugise Miracolo Miracolo Mugise Miracolo Miracolo Tezahırat Rallegrare Tezahırat Rallegrare Tezahırat Rallegrare Tezahırat Rallegrare Masticare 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 Occidentale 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 Cazip Impiegato Cazip Impiegato Cazip Impiegato Cazip Impiegato Capat Vicino Capat Vicino Capat Vicino Capat vicino moneta ortak comune ortak comune ufuk orizzonte ufuk orizzonte ufuk orizzonte ufuk orizzonte ciam gloria ciam gloria ciam gloria ciam gloria mujze miracolo mujze miracolo tezahirat rallegrare tezahirat rallegrare cinemek masticare cinemek masticare batu occidentale batu occidentale katip impiegato katip impiegato kapat vicino kapat vicino modellipara moneta modellipara moneta ortak comune ortak comune ufuk orizzonte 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 ciam gloria ciam gloria oksuruk tosse oksuruk tosse oksuruk tosse ulke nazione ulke nazione ulke nazione ulke nazione tavsi tavsiye etmek e raccomandare tavsiye etmek e raccomandare tavsiye etmek e raccomandare tavsiye etmek corso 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 Documentario belgisar documentario belgisar documentario caos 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 atteggiamento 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 dynchlec vigore dynchlec vigore dynchlec vigore dynchlec vigore tehlikeli pericoloso tehlikeli pericoloso tehlikeli pericoloso tehlikeli pericoloso ibadet gusta ibadet gusta ibadet gusta ibadet gusta öksürük tosse öksürük tosse ülke nazione tavsiye etmek e raccomandare tavsiye etmek e raccomandare curs corso curs corso belgisar documentario belgisar documentario caos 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 atteggiamento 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 dynchlec vigore dynchlec vigore tehlikeli pericoloso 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 ibadet culto ibadet culto kız evlat figle kız evlat figle kız evlat figle kız evlat figle detai dettaglio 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 Dettaglio, detai, dettaglio, günlük, diario, günlük, diario, günlük, diario. Checking, gravitazione, check him, gravitazione, check him, gravitazione, farckle, diverso, farckle, diverso, farckle. Diverso Öfke Rabbia Öfke Rabbia Öfke Rabbia Öfke Rabbia Cabus Incubo Cabus Incubo Cabus Incubo Cabus Incubo Tartishmak Discutere Tartishmak Discutere Tartishmak Discutere Tartishmak Discutere Ria Sognare Ria Sognare Ria Sognare Ria Sognare Düşürmek Far cadere Düşürmek far cadere, dushirmek, far cadere, dushirmek, far cadere, kız evlat, figlia, kız evlat, figlia, detay, dettaglio, detay, dettaglio, günlük, diario, günlük, diario, çekim, gravitazione, çekim, gravitazione, farkle, diverso, farkle, diverso, öfke, rabbia, öfke, rabbia, kabus, incubo, kabus, incubo, tartışmak, discutere, tartışmak, discutere, ria, sognare, ria, sognare, dushirmek, far cadere, dushirmek, far cadere, sırasında, durante, durante, sırasında, durante, sırasında, durante, sırasında, durante, facilmente, kolaigia, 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 facilmente, kolaigia Sforzo. Elementare. Accedere. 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 Esempio. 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 Eccellente. Eccellente. Esempio. Eccellente. Eccellente. Esercizio. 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 Dineim. Esperienza. Dineim. Esperienza. Dineim. Esperienza. Dineim. Estendere Sırasında Durante Sırasında Durante Kolayca Facilmente Çaba Sforzo Çaba Sforzo Temel Elementare Temel Elementare Girmek Accedere Girmek Accedere Örnek Esempio Örnek Esempio Mükammel Eccellente Mükemmel Eccellente Egzersiz Esercizio Egzersiz Esercizio Dineyim Esperienza Dineyim Esperienza Uzatmak Estendere Uzatmak Estendere Gerçek Fatto Gerçek Fatto Gerçek Fatto Gerçek Fatto Başarısız Wan Başarısız Allah Fallire Un Famoso Un famoso Il favore Il favore Calutum Eredita Calutum Eredita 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 Sentire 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 Deserto Deserto Guarire Durdurmak Arresto Durdurmak Arresto Gerçek Fatto Gerçek Fatto Basarısız Fallire Un famoso Un famoso Eredita eredità sentire festival festival deserto deserto guarire durdurmak arresto concentrarsi concentrarsi yoğunlaşmak concentrarsi tebrik etmek tebrik etmek tebrik etmek tebrik etmek congratularsi con tahmin indovina tahmin indovina tahmin indovina tahmin indovina alışkanlık habitudine alışkanlık habitudine alışkanlık habitudine alışkanlık habitudine sağlık salute casco casco faydalı utile faydalı utile faydalı utile faydalı utile saklamak nascondere saklamak nascondere saklamak nascondere saklamak storia yoğunlaşmak concentrarsi yoğunlaşmak concentrarsi tebrik etmek tebrik etmek tebrik etmek tahmin indovina tahmin indovina alışkanlık abitudine alışkanlık abitudine olmak accadere olmak accadere sağlık salute sağlık salute cask casco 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 faydalı utile faydalı utile saklamak nascondere saklamak nascondere tarice storia tarice storia delik buco delik buco delik buco delik buco drüst onesto drüst onesto drüst onesto drüst onesto onur onore onur onore onur onore onjok però onjok però onjok però onjok però acele acele fritta acele acele fritta acele fritta canini canini yakmak male canini yakmak male canini yakmak male ha he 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 Imaginare, hayal etmek, imaginare, hayal etmek, imaginare, önemli, importante, önemli, importante, önemli, importante, takdim etmek, introdurre, takdim etmek, introdurre, takdim etmek, introdurre, icat etmek, inventare, icat etmek, inventare, icat etmek, inventare, delik, buco, delik, buco, dürüst, onesto, dürüst, onesto, onur, onore, onur, onore, ancak, però, ancak, però, acele, fretta, acele, fretta, canını yakmak, male, canını yakmak, male, hayal etmek, imaginare, hayal etmek, imaginare, önemli, importante, önemli, importante, takdim etmek, introdurre, takdim etmek, introdurre, icat etmek, inventare, icat etmek, inventare, ish, lavoro, ish, lavoro, ish, lavoro, ish, lavoro, kutulmak, aderire, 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 kutulmak, Aderire Anahtar Kiyave Anahtar Kiyave Anahtar Kiyave Anahtar Kiyave Öncülük etmek Kondurr Öncülük etmek Kondurr Öncülük etmek Kondurr Öncülük etmek Kondurr Ayrılmak Partire Ayrılmak Partire Ayrılmak Partire Ayrılmak Partire Ayrıldı Sinistra Ayrıldı Sinistra Ayrıldı Sinistra Ayrıldı Sinistra Hat Linea Hat Linea Hat Linea Dillemek Ascolta Dillemek Ascolta Dillemek Ascolta Dillemek Ascolta Kilit Serratura Kilit Serratura Kilit Serratura Kilit Serratura Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere İş Lavoro İş Lavoro Katılmak Aderire Katılmak Aderire Anahtar Kiave Anahtar Kiave Öncülük etmek Condur Öncülük etmek Condur Ayrılmak Partire Ayrılmak Partire Ayrıldı Sinistra Ayrıldı Sinistra Hat Linea Hat Linea Dinlemek Ascolta Ascolta Dinlemek Ascolta Killet Serratura Killet Serratura Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Madde Madde Importa Madde Importa Madde Importa Madde Importa Niemek Pasto Pasto Niemek Pasto Niemek Pasto Niemek Pasto Annamına Annamına gelmek Significare Hatta Sbaglio Hatta Sbaglio Hatta Sbaglio Sbaglio Karishtirmek Mescolare Karishtirmak Mescolare Karishtirmak Karishtirmak Mescolare Onlk nazione bisogno bisogno vicino di casa vicino di casa vicino di casa vicino di casa nipote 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 kim se nessuno kim se nessuno kim se nessuno kim se nessuno madde importa madde importa yemek pasto yemek pasto anlamına gelmek significare hata sbaglio karıştırmak mescolare mescolare ulus nazione ulus nazione gerek bisogno gerek bisogno comi vicino di casa comi vicino di casa comi ufficiale subay ufficiale subay ufficiale sadece solo sadece solo sadece solo sadece solo görüş opinione görüş opinione görüş opinione görüş opinione sipariş ordine sipariş ordine sipariş ordine sipariş Ordine. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Ar. Dolore. Ar. Dolore. Ar. Dolore. Ar. Dolore. Tava. Pan. Tava. Pan. Tava. Pan. Duna. Periodo. Duna. Periodo. Duna. Periodo. Duna. Periodo. Hier. Posto. Hier. Posto. Hier. Posto. Hier. Duna. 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 solo görüş opinione sipariş ordine sipariş ordine kendi proprio kendi proprio ar dolore ar dolore tava pan tava pan dönem periodo dönem periodo yer posto bitki pianta bitki pianta zek piacere zek piacere zek piacere zek piacere xir poesia xir poesia xir poesia xir poesia kutub polo kutub polo kutub polo kutub polo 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 kutub polo Popolare Popolare Cartolina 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 Versare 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 Energia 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 Uygulama Pratica Uygulama Pratica Uygulama Pratica Uygulama Pratica Zek Piacere Zek Piacere Poesia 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 Inquisiz Inquisizio Poesia Popolare Poesia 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 HALKACIK PUBBLICO HALKACIK PUBBLICO HALKACIK PUBBLICO HALKACIK PUBBLICO häntza HALKACIK scienza kurtarmak recuperare comuta comando comuta comando comuta comando comuta comando uiarmak avvisare uiarmak avvisare uiarmak avvisare uiarmak avvisare yapmak eseguire yapmak eseguire yapmak eseguire yapmak eseguire superare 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 pentirsi öllemak evitare öllemak evitare öllemak evitare öllemak evitare öllemak evitare urro orportadan ire abolire öllemak evitare Thanks up allkow Pubblico Pubblico Willem Scienza Willem Scienza Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Komuta Comando Uyarmak Avvisare Uyarmak Avvisare Yapmak Eseguire Yapmak Eseguire Superare Superare Tövbe etmek Pentirsi Tövbe etmek Pentirsi Önlemek Evitare Önlemek Evitare Ortadan kaldırmak Abolire Ortadan kaldırmak Abolire Ortaya çıkartmak voten ZviĞare Ortaya çıkartmak ZviĞare Ortaya çıkartmak Ortaya çıkartmak ZviĞare Ikna etmek Persuadere Diktik pakmak Sguardo Diktik pakmak Sguardo Diktik pakmak Sguardo Diktik pakmak Sguardo Yayung yapmak Trasmissione Yayung yapmak Trasmissione Yayung yapmak Trasmissione Yayung yapmak Trasmissione Reddetmek Rifiutare Reddetmek Rifiutare Reddetmek Rifiutare Reddetmek Refiutare Gözden kaçırmak Trascurare Gözden kaçırmak Trascurare Gözden kaçırmak Trascurare Gözden kaçırmak Trascurare Dahliletmek Includere Dahliletmek Includere DAHILETMEC INCLUDERE DAHILETMEC INCLUDERE KIZDIRMAK INFASTIDIRE KIZDIRMAK INFASTIDIRE KIZDIRMAK INFASTIDIRE KIZDIRMAK INFASTIDIRE SERBEST BIRAKMAK PUBLICAZIONE SERBEST BIRAKMA PUBLICAZIONE SERBEST BIRAKMA PUBLICAZIONE SERBEST BIRAKMA PUBLICAZIONE ÇARE CURA ÇARE CURA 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 ortaya çıkartmak, svelare, ikna etmek, persuadere, diktik bakmak, sguardo, yayın yapmak, trasmissione, yayın yapmak, trasmissione, reddetmek, rifiutare, gözden kaçırmak, trascurare, dahil etmek, includere, kızdırmak, infastidire, kızdırmak, infastidire, serbest bırakmak, publicazione, serbest bırakmak, publicazione, çare, cura, çare, cura, çekilmek, dimettersi, çekilmek, dimettersi, yüklemek, imporre, yüklemek, imporre, yüklemek, imporre, yüklemek, imporre nucleare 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 sic stretto sic stretto sic stretto sic stretto elden çıkarmak disporre elden çıkarmak disporre elden çıkarmak elden çıkarmak disporre çıkmak smettere Smmettere Irmè eritmè Fusione Irmek, eritmek Fusione Hareket Movimento Hareket Movimento Hareket Movimento Komšuluk Quartiere Komšuluk Quartiere Komšuluk Quartiere Komšuluk Quartiere Zashma Straribamento Zashma Straribamento Zashma Straribamento Zashma Straribamento Çekilmek Dimettersi Çekilmek Dimettersi Yüklemek Imporre Yüklemek Imporre Nuklear Nukleare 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 Sıkı Stretto Sıkı Stretto Elden çıkarmak Disporre Desporre Cıkmak Smettere Cıkmak Smettere Irmek, eritmek Fusione Irmek, eritmek Fusione Hareket Movimento Hareket Movimento Komşuluk Quartiere Komşuluk Quartiere Zashma Straripamento Zashma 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 Ricordare. Limitare. Limitare. Calmak. Rimanere. Calmak. Rimanere. Calmak. Rimanere. Calmak. Rimanere. Gamma. Mansi. Gamma. Mansi. Gamma. Mansi. Gamma. Isim. Autorizzazione. Isim. Autorizzazione. Isim. Autorizzazione. Isim. Cormac. Proteggere. Cormac. Proteggere. Bellirlemek. Individuare. Bellirlemek. Individuare. Bellirlemek. Individuare. Bellirlemek. Decorare. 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 Te eclifetmek, önermek, proporre, hatırlatmak, ricordare, kısıtlamak, limitare, kalmak, rimanere, kalmak. Rimanere, mensi, gamma, mensi, gamma, izin, autorizzazione, izin, autorizzazione, kormak. Proteggere, kormak, proteggere, belirliamek, individuare, belirliamek, individuare, susliemek, decorare, susliemek, decorare. Gelecek Futuro Gelecek Futuro Memlikhet Città Natale Memlikhet Città Natale Memlikhet Città Natale Memlikhet Città Natale Tecme tecme macchina medicina medicina natura animale domestico animale domestico animale domestico animale domestico persona qu'è quiche persona quiche persona quiche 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 febbre memleket città natale memleket città natale tecme calcio tecme calcio lotto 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 macchina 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 tecme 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 medicina Doa Natura Doa Natura Ergil haywan Animale domestico Ergil haywan Animale domestico Kishi Persona Kishi Persona Gerekli Necessario Gerekli Necessario Otesh Febbre Otesh Febbre Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Cauga Combattimento Nihai Finale Nihai Finale Nihai Finale Nihai Finale Tase Tase Fresco Tase Fresco Tase Fresco Tase Fresco Edie Regalo Regalo Edie Regalo Edie Regalo Regalo Beger Beger Abilità Beger Abilità Beger Abilità Beger Passatempo Passatempo Yai Mak Bruciare Yai Mak Bruciare Yai Mak Bruciare Yai Mak Bruciare Contanti Naked Contanti Cirque Azienda Cirque Azienda Cirque Cirque Azienda Controli Controllo Controli Controllo Controlo Controllo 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 Combattimento Combattimento Nihai Finale Nihai Finale Tase Fresco Tase fresco regalo regalo begger abilità hobby passatempo passatempo bruciare bruciare nakit contanti nakit contanti chirchiet azienda chirchiet azienda control controllo control controllo dua etmek pregare dua etmek pregare dua etmek pregare dua etmek pregare mevjut presente mevjut presente mevjut problem problem sözvermek promettere sözvermek promettere sözvermek promettere sözvermek rilassare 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 riparazione riparazione tamir etmek riparazione te cradet te cradet te cradet te cradet te cradet te cradet ripetere ana principale ana principale ana principale ana principale aciklama spiegazione spiegazione açıklama spiegazione açıklama spiegazione açıklama spiegazione dua etmek pregare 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 mevjut presente mevjut presente sorun problema sorun problema sözvermek promettere rahatlayın rilassare rahatlayın rilassare hatırlamak ricorda hatırlamak ricorda tamir etmek riparazione tamir etmek riparazione te cradet te cradet te cradet ripetere ana principale ana principale aciklama spiegazione aciklama spiegazione teslim resa teslim resa teslim resa teslim resa çocuk giovanile çocuk giovanile çocuk giovanile çocuk giovanile anomali anormale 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 anormali anormali anormale anormali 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 reclam annuncio pubblicitario reclam Annuncio pubblicitario Carmaship Complesso Carmaship Complesso Carmaship Complesso Simdiki Attuale. Cimdiki. Attuale. Attuale. Fikir aerolu. Conflitto. Fikir aerolu. Conflitto. Fikir aerolu. Conflitto. Conflitto. Unico. Familiare. Familiare. Tonedeg. Familiare. Cornas. Scaltro. Cornas. Scaltro. Cornas. Scaltro. Scaltro. Teschim. Resa. Teschim. Resa. Ciociuk. Giovanile. Ciociuk. Giovanile. Anormal. Anormale. Anormal. Anormale. Reklam. Annuncio pubblicitario. Reklam. Annuncio pubblicitario. Karmašek. Complesso. Karmašek. Complesso. Simdiki. Attuale. Simdiki. Attuale. Fikir airulu. Conflitto. Fikir airulu. Conflitto. Benzersiz. Unico. Unico. Benzersiz. Unico. Tanudek. Familiare. Tanudek. Familiare. Cornas. Scaltro. Cornas. Scaltro. Tenero. Tec. Tec. Suola. Tec. Suola. Tec. Suola. Tec. Tec. Tenero. Hassas. Tenero. Hassas. Tenero. Tenero. Järle. Nativo. Järle. Nativo. Järle. Nativo. Cutsal. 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 Karalle. Erisoluto. Karalle. Erisoluto. Karalle. Erisoluto. Karalle. RISOLUTO IASAL LEGALE IASAL LEGALE IASAL LEGALE IASAL LEGALE EITM FORMAZIONE SCOLASTICA EITM FORMAZIONE SCOLASTICA EITM FORMAZIONE SCOLASTICA EITM FORMAZIONE SCOLASTICA A PREDA A PREDA A PREDA A PREDA BIOME CRESCITA BIOME CRESCITA BIOME CRESCITA BIOME CRESCITA ODALET GIUSTIZIA ODALET GIUSTIZIA ODALET GIUSTIZIA ODALET GIUSTIZIA THECK SUOLA THECK SUOLA HASSAS TENERO HASSAS TENERO YERLI NATIVO YERLI NATIVO CUTSAL SACRO SACRO CARALLE RISOLUTO CARALLE RISOLUTO YASAL YASAL LEGALLE YASAL LEGALLE EITM FORMAZIONE SCOLASTICA EITM FORMAZIONE SCOLASTICA AĞ PREDA AĞ PREDA BÜYÜME CRESCITA BÜYÜME CRESCITA ODALET GIUSTIZIA ODALET GIUSTIZIA ROL RUOLO ROL RUOLO ROL RUOLO ROL RUOLO ORTALAMA MEDIA ORTALAMA MEDIA ORTALAMA MEDIA ORTALAMA MEDIA DIKKAT! ATTENZIONE DIKKAT ATTENZIONE DIKKAT ATTENZIONE DIKKAT ATTENZIONE TEMPERATURE TEMPERATURA TEMPERATURA Nozione Oda Messa fuoco Oda Messa fuoco Oda Messa fuoco Oda Messa fuoco KIP Modalità KIP Modalità KIP Modalità Modalità Spese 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 Given Dipendenza Given Dipendenza Given Dipendenza Given Dipendenza Effetto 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 Role Ruolo Ruolo Ortalama Media Ortalama Media Dikkat Attenzione Dikkat Attenzione Sıcaklık Temperatura Sıcaklık Temperatura Kavram Nozione Kavram Nozione Odak Messa a fuoco Odak Messa a fuoco Kip Modalità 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 Ghiudas Spese Ghiudas Spese Ghiuven Dipendenza Ghiuven Dipendenza Effetto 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 Capsam Scopo Capsam Scopo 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 Temas Contatto Temas Contatto Temas Contatto Temas Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Musch Soggezione Musch Soggezione Musch Soggezione Musch Soggezione Tartusma Controversia Tartusma Controversia Tartusma Controversia Tartusma Controversia Hükümet Governo Hükümet Governo Hükümet Governo Hükümet Governo Cut Solido Cut Solido Cut Solido Cut Solido Cura Regola Cura Regola Cura Regola Cura Regola Cazza Sicuro Cazza Sicuro Cazza Sicuro Cazza Sicuro Tus Sale Tus Sale Tus Sale Tus Sale Kapsam Scopo Kapsam Scopo Tamas Contatto Tamas Contatto Zehir Veleno Zehir Veleno Tartusma Soggezione Tartusma Tartusma Controversia Hükümet Governo Hükümet Governo Controversia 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 sale salvare gol punto gol punto gol punto ghisl segreto ghisl segreto ghisl segreto segreto gizl segreto giumlè condanna frase giumlè condanna frase giumlè condanna frase giumlè parecchi mirkac parecchi pai condividere pai condividere pai condividere parlaklık splendere parlaklık splendere parlaklık splendere parlaklık splendere basit semplice basit semplice basit semplice basit semplice damber da damber damber da damber da dèk singolo dèk singolo dèk singolo dèk singolo dèk singolo dèk singolo dèk Kajit etmek. Salvare. Gol. Punto. Gol. Punto. Gizli. Segreto. Gizli. Segreto. Ciumle. Condanna, frase. Ciumle. Condanna, frase. Mirkaç. Parecchi. Mirkaç. Parecchi. Pai. Condividere. Pai. Condividere. Parlaklık. Splendere. Parlaklık. Splendere. Basit. Semplice. Basit. Semplice. Dambere. Da. Dambere. Da. Tec. Singolo. Tec. Singolo. Caima. Caima. Scivolare. Caima. Scivolare. Caima. Scivolare. Caima. Acul. Inteligente Fumo Domani. Fumo. Domani. Fumo. Domani. Fumo. Sociale. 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 Chiusmek. Risolvere. Chiusmek. Risolvere. Chiusmek. Risolvere. Jekinda. Presto. Jekinda. Presto. Jekinda. Presto. Jekinda. Presto. Dolorante. Gürültü. Ses. Rumore. Gürültü. Ses. Rumore. Gürültü. Ses. Rumore. Konusmak. Parlare. Konusmak. Parlare. Konusmak. Parlare. Esal. Speciale. Esal. Speciale. Esal. Speciale. Esal. Speciale. Caima. Scivolare. Caima. Scivolare. Ackel. Intelligente. Ackel. Intelligente. Domani. Fumo. Domani. Fumo. Sociale. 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 Sqizmek. Risolvere. Sqizmek. Riosolvere. Cusmek. Risolvere. Yakında. Presto. Yakında. Presto. Jakında. Presto. Boaz. dolorante boaz dolorante gürültu, ses rumore gürültu, ses rumore konuşmak parlare konuşmak parlare özel speciale özel speciale harf harf kodlamak syllabare harf harf kodlamak syllabare harf harf kodlamak syllabare harjamak traskorrere harjamak traskorrere harjamak Trascorrere Harjamak Trascorrere Cushe Francobollo Cushe Francobollo Cushe Francobollo Cushe Francobollo Surprise Sorpresa Surprise Sorpresa Surprise Sorpresa Surprise Sorpresa Jorgun Stanco Jorgun Stanco Jorgun Stanco Jorgun Stanco Zeka Intelligenza Zeka Intelligenza Zeka Intelligenza Zeka Intelligenza Seahat Viaggio Seahat Viaggio Seahat Viaggio Karciolamak Incontrare Karciolamak Incontrare Karciolamak Incontrare Karciolamak Incontrare Suraj Processi Suraj Processi Suraj Processi Suraj Processi Køktela Grattacelo Køktela Grattacelo Køktela Køktela Grattacelo Harf harf kodlamak Sillabare Harf harf kodlamak Sillabare Harcamak Traskorrere Køkje Frankobollo Køkje Frankobollo Surpres Surpresa Surpresa Yorgun Stanco Yorgun Stanco Zeka Intelligenza Zeka Intelligenza Seyahat Viaggio Seyahat Viaggio Karciolamak Incontrare Karciolamak Incontrare Suraj Processi Processi Suraj Processi Køktela Grattacelo Køktela Grattacelo Sar gode Køkje Incontro Spesso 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 Sonsus Eterno Eterno Sonsus Eterno Sonsus Eterno Aresra Qualche volta Aresra Qualche volta Aresra Qualche volta Aresra Qualche volta Uie Membro Uie Membro Uie Membro Uie Membro Yolk Annuale Yolk Annuale Yolk Annuale Yolk Annuale Menci Origine Menci Origine Menci Origine Menci Origine Ogni Decennio Ogni Decennio Ogni Decennio Ogni Decennio Microp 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 Germe Microp Germe Microp Incontro Incontro Spesso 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 Sonsus Eterno Sonsus Eterno Eterno Aresra Origine Ongio Decennio Ongio Decennio Microp Germe Microp Germe Tano Definizione Tano Definizione Tano Definizione Tano Definizione Günner Sud Günner Sud Günner Sud Günner Sud Geçmiş Passato Geçmiş Passato Geçmiş Passato Geçmiş Passato Değerli Prezioso Değerli Prezioso Değerli Prezioso Değerli Prezioso Odaccio Sangio Odaccio Sangio Odaccio Sangio Odaccio Sangio Nisir Proza Nisir Proza Nisir Nisir Proza Aritmetik Aritmetika Aritmetik Aritmetika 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 Amiral Amiraglio Amiral Amiraglio Amiral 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 Riga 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 Estrutivo Tanım Definizione Tanım Definizione Günner Sud Günnel Sud Geçmiş Passato Geçmiş Passato Değerli prezioso prezioso audacio saggio audacio saggio neser prosa neser prosa aritmetic aritmetica aritmetic aritmetica amiral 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 riga riga öğretici istruttivo öğretici istruttivo etkilemek influenzare etkilemek influenzare etkilemek influenzare etkilemek influenzare evlilic matrimonio evlilic matrimonio evlilic matrimonio matrimonio evlilic matrimonio mücevher gioiello mücevher gioiello mücevher gioiello mücevher gioiello sunak rifugio sunak rifugio sunak sunak rifugio hengame pumusto hengame pumusto hengame pumusto hengame pumusto biolog biologo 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 musica aleti musica aleti strumento musica aleti strumento musica aleti strumento yazar autore yazar autore yazar autore yazar autore oebirli unanime oebirli unanime oebirli unanime oebirli unanime etzchilemek influenzare etzchilemek influenzare evlilek matrimonio mücevher joyello mücevher joyello sığınak rifugio sığınak rifugio hengame tumultu tumultu biolog biolog biologo biolog biologo neutro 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 musica aleti strumento musica aleti strumento yazar autore oebirli unanime oebirli unanime terbiel decente terbiel decente terbiel decente terbiel bezlanme vislanme nutrizione vislanme nutrizione beslanme vislanme nutrizione gesur grassetto grassetto acran pari chodash contemporaneo chodash contemporaneo donamo marina militare donamo marina militare donamo marina militare tarici storico tarici storico tarici storico tarici storico yaratuk creatura yaratuk creatura yaratuk creatura yaratuk creatura Simbolo. Kulgu. Finzione. Kulgu. Finzione. Kulgu. Finzione. Kulgu. Finzione. Terbiyeli. Decente. Terbiyeli. Decente. Beslenme. Nutrizione. Beslenme. Nutrizione. Cesur. Grassetto. Cesur. Grassetto. Akram. Pari. Akram. Pari. Ciadaj. Contemporaneo. Ciadaj. Contemporaneo. Donammo. Marina militare. Donammo. Marina militare. Tarice. Storico. Storico. Tarih. Tarih. Storico. Tarih. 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 finzione Archec maschio Archec maschio Archec maschio Archec maschio Laboratoire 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 Laboratorio Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Zarar Danno. Bamsızlık. Indipendenza. Bamsızlık. Indipendenza. Bamsızlık. Indipendenza. Bamsızlık. Indipendenza Route B Rango Route B Rango Route B Rango Route B Rango Servet Fortuna Servet Fortuna Servet Fortuna Servet Fortuna Spezzatura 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 Maschio Maschio Laboratorio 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 Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hücre Cellula Hücre Cellula Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Zarrar Zarrar Danno Zarrar Danno Bağımsızlık Indipendenza Bağımsızlık Indipendenza Rango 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 Servet Fortuna Servet Fortuna Fortuna Spezzatura C Spezzatura Fond Sermaye Fondo Fond Sermaye Fondo Fond Sermaye Fondo Yardımcı Ayuto Yardımcı Aiuto Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Ritmo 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 Proje Projetto Proje Projetto Proje Projetto Proje progetto, arsa, tracciare, arsa, tracciare, arsa, tracciare, arsa, tracciare, calent, reliquia, calent, reliquia, calent, reliquia, calent, reliquia, gizem, mistero, gizem, mistero, gizem, mistero, akm, tendenza, akm, tendenza, akm, tendenza, avre, palcoscenico, avre, palcoscenico, avre, palcoscenico, fondo, sermaye, fondo, yardımcı, aiuto, yardımcı, aiuto, gözden geçirmek, revisione, gözden geçirmek, revisione, hız, ritmo, hız, ritmo, proje, progetto, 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 arsa, tracciare, arsa, tracciare, calent, reliquia, calent, reliquia, gizem, mistero, gizem, mistero, gizem, mistero, akm, tendenza, akm, tendenza, avre, palcoscenico, avre, palcoscenico, pirlik, unione, pirlik, unione, pirlik, unione, lezzet, gusto, lezzet, gusto, tohum,ase, me, tohum, seme, tohum, seme, tohum, seme, tohum, tohum, seme nissan fidanzamento nissan fidanzamento nissan fidanzamento nissan fidanzamento bojek insetto bojek insetto bojek insetto insetto pulsante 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 calendario calendario campagna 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 Shampion Campione Shampion Campione Shampion Campione Shampion Campione Chocucluc Infanzia Chocucluc Infanzia. Coglug. Infanzia. Coglug. Infanzia. Pirlic. Unione. Pirlic. Unione. Lezzet. Gusto. Lezzet. Gusto. Tohum. Seme. Tohum. Seme. Nisan. Fidanzamento. Nisan. Fidanzamento. Bojek. Insetto. Bojek. Insetto. Pton. Pulsante. Pton. Pulsante. Taquim. Calendario. Taquim. Calendario. Campagna. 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 Champion. Campione. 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 Coglug. Infanzia. Coglug. Infanzia. Cibu. Bacchete. Cibu. Bacchete. Cibu. Bacchete. Bacchete. Temizlilmek. Pulire. Temizlilmek. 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 Pulire. Coch. Allenatore. Coch. Allenatore. Coch. Allenatore. Coch. Allenatore. Pussola. Busola. Busola. Yarışma. Concorso. Yarışma. Concorso. Yarışma. Concorso. Yarışma. Concorso. Devamet. Continua. Devamet. Continua. Devamet. Continua. Zorlup. Difficoltà. Zorlup. Difficoltà. Zorlup. Zorlup. Difficoltà. Electronic. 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 Aspettarsi. Aspettarsi. Bistleme. Alimentazione. Bistleme. Alimentazione. Bistleme. Alimentazione. Bistleme. Alimentazione. Cibu. Bacchette. Cibu. Bacchette. Temizleme. Pulire. Temizleme. Pulire. Coach. Allenatore. Coach. Allenatore. Pussola. Bussola. Pussola. Bussola. Nierishma. Concorso. Nierishma. Concorso. Devamet. Continua. Devamet. Continua. Zorlup. Difficoltà. Zorlup. Difficoltà. Electronic. Electronico. Electronic. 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 Aspettarsi. Betame. Aspettarsi. Bistleme. Alimentazione. Bistleme. Alimentazione. Ucciush. Volo. Ucciush. Volo. Ucciush. Volo. Ucciush. Acrys. Flucio. Flusso. Acrys. Flucio. Donmak. Kongelare. Donmak. Kongelare. Donmak. Kongelare. Donmak. Kongelare. Dostluk. Amicizia. Dostlug. Amicizia. Mobilia. Kazanci. Guadagno. Galleria. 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 Toplamac. Raccogliere. Toplamac. Raccogliere. Toplamac. Raccogliere. Bekçi. Guardia. Bekçi. Guardia. Yarım. Bekçi. Guardia. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Yarım. Meta. Uccius Volo Uccius Volo Acris Flusso Acris Flusso Donmak Congelare Donmak Congelare Dostloc Amicizia Dostloc Amicizia Mobilia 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 Kazanç Guadagno Kazanç Guadagno Galeri Galeria Galeri Galeria Toplamak Raccogliere Toplamak Raccogliere Bekçi Guardia Bekçi Guardia Yarım Meta Yarım Meta Genel Olara In generale Genel Genel Olara In generale Genel Olara In generale Davetet Invitare Davetet Invitare Davetet Invitare Davetet Gioia Gioia Kralek Regno Kralek Regno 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 Bilge Conoscenza Bilge Conoscenza Bilge Conoscenza Bilge Conoscenza Arazi Terra Arazi Terra Arazi Terra Arazi Terra Gibi görünmek Assumilia Gibi görünmek Assumilia Gibi görünmek Assumilia Gibi görünmek Assumilia Icin io Esere buono per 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 Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Unetmek Gestire Unetmek Gestire Unetmek Gestire Genel olarak In generale Genel olarak In generale Genel olarak In generale Davet et Invitare Davet et Invitare Sabinç Gioia Sabinç Gioia Krallık Regno Krallık Regno Bilgi Conoscenza Bilgi Conoscenza Arazi Terra Arazi Terra Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Icin io Esere buono per Icin io Esere buono per Dergi Rivista Dergi Rivista Yönetmek Gestire Yönetmek Sposare Evrenmek Sposare Evrenmek Sposare Evrenmek Sposare Et Carne Et Carne Et carne et carne billac memoria billac memoria billac memoria billac memoria sen allegro sen allegro sen allegro sen allegro oceanus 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 microscope Microscopio Gece yaris Mezzanotte Mezzanotte Sezon Stagione Sezon Stagione Sezon Stagione Sezon Stagione Kenar Bordo Kenar Bordo Kenar Bordo Kenar Bordo Citadium Stadio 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 Cittadium Stadio Sposare Et Carne Bellac Memoria Sem Allegro Sem Allegro Ocean Oceano Oceano Microscope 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 Gece yarissa Mezzanotte Gece yarissa Mezzanotte Sezon Stagione Sezon Stagione Canar Bordo Canar Bordo Stadio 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 Universita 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 Digitale Dieta Us Mente Missione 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 Activite Attività Pass passaggio passeggeri passeggeri modello modello boris pace università università digitale digitale diet dieta us mente mission missione mission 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 Attività Pass Passaggio Passaggio Nolgio Passeggeri Nolgio Passeggeri Disseign Modello Disseign Modello Barış Pace Barış Pace Yüzde Percento Yüzde Percento Yüzde Percento Yüzde Percento Foto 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 Zarafet Zarafet Eleganza Zarafet Eleganza Zarafet Eleganza Zarafet plastic plastica russac trappola russac trappola russac trappola russac trappola mümkün possibile mümkün possibile mümkün possibile mümkün possibile pudra polvere pudra polvere pudra polvere pudra polvere övg lode övg lode övg lode övg lode hazırlama preparare hazırlama preparare hazırlama preparare hazırlama preparare yüzde percento yüzde percento fotograf foto fotograf foto yeah eska yeah eska zarafet eleganza zarafet eleganza plastica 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 russac trappola russac trappola mümkün possibile mümkün possibile pudra polvere polvere pudra polvere övg lode övg lode hazırlama preparare hazırlama preparare giymek indossare ghimek indossare ghimek indossare ghimek indossare teslimolmak ricevere teslimolmak ricevere teslimolmak ricevere teslimolmak ricevere disco romantica romanze ilmi veri veri pes etmek abandonare Pesetmek Abbandonare Pesetmek Abbandonare Minnettar Grato Minnettar Grato Minnettar Grato Minnettar Grato Yesile Serra Yesile Serra Yesile Serra Yesile Serra Masal Favola Masal Favola Masal Favola Masal Favola Gimek Indossare Gimek Indossare Teslimalmak Ricevere Teslimalmak Ricevere Kajit Disco Kajit Disco Romantic Romantik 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 Ilmi Ilmi Scientifico Ilmi Scientifico Veri Dati Veri Dati Pesetmek Abbandonare Abbandonare Pesetmek Abbandonare Minnettar Grato Minnettar Grato Yesile Serra Yesile Serra Masal Favola Masal Favola Hizmet Servizio Hizmet Servizio Hizmet Servizio Uykulu Assonnato Uykulu Assonnato Uykulu Assonnato Baharatli Speziato Baharatli Speziato Baharatli Speziato Baharatli Speziato Dökmek Versare Dökmek Versare Dökmek Versare Dökmek Versare Özet Sommario Sommario Özet Sommario Özet Sommario Sommario Ant Monumento Ant Monumento Ant Monumento Ant Monumento Adem Passo Adem Passo Adem Adem Passo Sommar Canuccia Canuccia Sommar Canuccia Sommar Canuccia Sommar Canuccia Ej Curva Ej Curva Ej Curva Ej Curva Hizmet Servizio Hizmet Servizio Uykulu Assonnato Uykulu Assonnato Baharatli Speziato Baharatli Speziato Dukmek Dukmek Versare Dukmek Dukmek Versare Özet Sommario Özet Sommario Sommario Ant Monumento Ant Monumento Adem Passo Adem Passo. Sama. Canuccia. Sama. Canuccia. Máximo. Massimo. Máximo. Massimo. Er. Curva. Er. Curva. Uzatmak. Allungare. Uzatmak. Allungare. Uzatmak. Allungare. Stil. Stile. Stil. Stile. Stil. Stile. Stile. Stil. stile riuscito dire una bugia dire una bugia dire una bugia biglietto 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 sospiro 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 impreza ustalik impreza ustalik impreza ustalik impreza uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare nozze duyn nozze duyn nozze duyn nozze usatmak allungare usatmak allungare stil stile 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 basharle riuscito basharle riuscito dire una bugia dire una bugia dire una bugia bilet biglietto bilet biglietto ich cekmek sospiro ich cekmek sospiro gudu motivo gudu motivo ustalik impreza ustalik impreza uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare duyn nozze duyn nozze bronze bronzo bronze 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 janavar bestia genavar bestia genavar Bestia Genovar Bestia Actif Attivo Actif Attivo Actif Attivo Actif Attivo Kesinnicle Di sicuro Kesinnicle Di sicuro Kesinnicle Di sicuro Kesinnicle Di sicuro Saldr Attacco Saldr Attacco Saldr Attacco Saldr Attacco Acilikten öldürmek Morire di fame Açlıktan öldürmek Morire di fame Açlıktan öldürmek Morire di fame Açlıktan öldürmek Morire di fame Sembolize etmek Simboleggiare Semboleggiare Hede Bersaglio Hede Bersaglio Hede Bersaglio Hede Bersaglio Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Kırışıklık Ruga Kırışıklık Ruga Kırışıklık Ruga Kırışıklık Ruga bronze bronzo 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 genovar bestia genovar bestia attivo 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 kesinnikle di sicuro kesinnikle di sicuro saldrı attacco saldrı attacco açlıktan öldürmek morire di fame açlıktan öldürmek morire di fame sembolize etmek simboleggiare sembolize etmek simboleggiare hede bersaglio hede bersaglio boşluk divario boşluk divario kırışıklık ruga kırışıklık ruga hürmet riverenza hürmet riverenza hürmet riverenza hürmet riverenza patrón capo patrón capo patrón patrón capo ızdurab agonia agonia ızdurab agonia ızdurab agonia merak kuriozita merak Curiosità. Merak. Curiosità. Merak. Curiosità. Fais. Interesse. Fais. Interesse. Fais. Interesse. Fais. Interesse. Sheta. Diavolo. Sheta. Diavolo. Sheta. Diavolo. Barbar. Barbaro. Barbar. Barbaro. Barbar. Barbar. barbaro echin raccolto echin raccolto echin raccolto echin raccolto affetto mech perdonare affetto mech perdonare affetto mech perdonare affetto mech perdonare sierli magia sierli magia sierli magia sierli magia hürmet riverenza hürmet riverenza patro capo patro capo sdurab agonia sdurab agonia merac curiosità merac curiosità faiz interesse faiz interesse shetan diavolo shetan diavolo barbar bar barbara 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 echin raccolto echin raccolto affetto mech perdonare affetto mech perdonare sierli magia sierli magia clach spada clach spada clach spada clach spada silah arma silah arma silah arma silah arma bomba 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 C'è Così C'è C'è Così C'è Così Duzan Schema Duzan Schema Duzan Schema Duzan Schema Tantana Pompa Tantana Pompa Tantana Pompa Tantana Pompa Çokluk Multitudine Çokluk Moltitudine Ciocluk Moltitudine Ciocluk Moltitudine Nispet Sfida Nispet Sfida Nispet Sfida Nispet Sfida Cik Cik Pelle Cik Pelle Cik Pelle Cik Pelle Benedire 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 Arma Bomba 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 Che Cosi Che Cosi Düzem Schema Düzem Schema Tantana Bomba Tantana Bomba Chokluk Multitudine Chokluk Multitudine Nispet Sfida Nispet Sfida Jik Pelle Jik Pelle Kutsamak Benedire Kutsamak Benedire Deistokush Scambio Deistokush Scambio Deistokush Scambio Deistokush Scambio Birleştirmek Unificare Birleştirmek Unificare Birleştirmek Unificare Birleştirmek Unificare esplorare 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 risiedere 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 riserva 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 iletmek trasmettere iletmek trasmettere iletmek trasmettere iletmek trasmettere arcafon sfondo arcafon sfondo arcafon sfondo arcafon sfondo hayatta ham supray ha supray hayatta calma uka 31 sopravvivenza kira affitto kira affitto kira affitto affitto tamamlayans completare tamamlayans completare tamamlayans completare tamamlayans completare değiştokuş scambio değiştokuş scambio birleştirmek unificare birleştirmek unificare keşfetmek esplorare keşfetmek esplorare ikamet risiedere ikamet risiedere reser riserba reser riserba iletmek trasmettere iletmek trasmettere arka fon sfondo arka fon sfondo hayatta kalma supravvivenza hayatta kalma supravvivenza kira affitto kira affitto tamamlayans tamamlayans completare tamamlayans completare başka stampare başka stampare bask stampare bask stampare creativo creativo affiche manifesto affiche manifesto affiche manifesto culturel culturale culturel culturale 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 teliche pericolo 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 distruggere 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 bilge documento bilge documento bilge documento bilge documento economico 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 elettric elettricità elettric elettricità elettric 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 elettricità basque stampare basque stampare creativo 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 affiche manifesto affiche manifesto culturel culturale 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 tehlike pericolo tehlike pericolo salamac scuotere salamac scuotere iqma distruggere iqma distruggere bilge documento bilge documento economic economico economico electric elettricità electric elettricità caratmac dissolvenza caratmac dissolvenza caratmac dissolvenza caratmac dissolvenza arza colpa arza colpa arza colpa arza colpa sap manilia sap manilia sap manilia caraman eroe caraman eroe caraman eroe caraman eroe caraman mat Importare. Israeretmek. Israeretmek. Önemsiz. Önemsiz. Giunka. Önemsiz. Giunka. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. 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 Afferrare. Karatmak. Dissolvenza. Karatmak. Dissolvenza. Arza. Colpa. Arza. Colpa. Sap. Maniglia. Sap. Maniglia. Ero. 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 Importare. Importare. Israeretmek. Insistere. Israeretmek. Insistere. Önemsiz. Giunka. Önemsiz. Giunka. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Şu günlerde. Al giorno d'oggi. Şu günlerde. Al giorno d'oggi. Kapmak. Aferrare. Kapmak. Aferrare.